Buonasera amici sportivi dal Paladante di Trissino. Ha inizio la finale numero 50 della Coppa Italia di fronte a due formazioni che hanno vinto i quarti e le semifinali, ovvero il Sarzana, il Carispezia Sarzana e il Lanaro Faizanè Breganze. Buonasera agli amici di Mediasport Channel, di quelli di Sport TV che ci seguono sul digitale terrestre e chi invece utilizza il web e dunque la televisione di Fierce TV. La finale che non ti aspetti, eliminate le grandi, fuori il Lodi, fuori il Forte, giusto per citare le prime due, e sono passate, pensate, alla finale la quarta e la sesta classificate. Ora andremo con, mentre in sovraimpressione avete visto il commento tecnico di Marcello Bulgarelli, e invece a sorpresa ci ha raggiunto Filippo Pozzato, quindi un onore ulteriore per la finale numero 50. Sta arrivando di fianco a me Filippo Pozzato, accompagnato da Enrico Stevan, che è il presidente della Lega Italiana Hockey Pista, la nuova lega voluta da 12 società di Serie A1 proprio per provare ad avere un po' più di visibilità, per aiutare anche la federazione magari nella crescita e uno sviluppo in questi anni difficili. Ci ha raggiunto Filippo Pozzato, prego. Forse non si sei, vediamo un po', ci siamo? 1, 2, 3. Eccolo qua, abbiamo anche Filippo. Ciao Pippo. Beh, insomma, benvenuto innanzitutto, perché tu mi sa che stamattina eri a Dubai. Sì, no, fino a stamattina sono partito da là alle 9:40, sono arrivato, ho fatto una doccia veloce e sono venuto perché non potevo assolutamente perdermi questa finale di Coppa Italia. Quindi finale che è la finale numero 50, dunque un traguardo storico, dalla prima vinta per Pioggia dal Novara contro l'Hockey Club Lodi. Sono passati tanti anni, l'hockey è cambiato dall'estate di quegli anni fino ai tempi moderni. Abbiamo assistito in precedenza alle altre finali, perché questa è stata una 3 giorni incredibile. Abbiamo iniziato venerdì alle 15 con i 4 quarti di finale, che sono finiti a mezzanotte 05, 9 ore consecutive. Intanto qua vedete la Cristiana inquadrata, e poi le semifinali di Serie A2 di femminile, anche con le ragazze che hanno dato veramente grande battaglia alla vittoria dell'HP Montebello. Poi in Serie A2 prima le due finaliste Correggio e sempre Montebello, dunque accoppiata per il paese qui vicino Veneto. Insomma, Pippo, in Veneto avete una passione, ogni paese c'è una squadra. Sì, specialmente questa zona qui fortissima di talenti, di squadre, e quindi la portiamo avanti ed è bello. Per quello non ho voluto mancare essere qui a Trissino, nella mia zona in Veneto, per poter vedere queste squadre che si sono date battaglia. Fortunatamente ce n'è una delle nostre, Breganze, che è in finale. Dunque vediamo se la regia con la regia abbiamo le interviste, e abbiamo Diego Mir e Alessandro Bertolucci. Siamo qui con Diego Mir, il mister del Breganze. Insomma, innanzitutto facciamo un passo indietro. La gara di ieri sera, avete giocato una partita forse perfetta contro il Forte dei Marmi. Beh, non so se perfetta, ma certamente abbiamo fatto una buona partita, no? Solido, forte in difesa, con una gestione di 50 minuti che nos ha portato penso che a vincere giustamente, no? Oggi trovate il Sarzana, che è una formazione per concezione diversa dal Forte dei Marmi. Sì, certamente abbiamo trovato, in questo cammino della finale, 3 squadre più diverse, no? Perché Valdagno è una squadra, che abbiamo preparato tanto bene la partita, anche abbiamo preparato bene la partita con Forte, ma alla fine non c'è tanto tempo per posare tutto a posto, no? Oggi Sarzana è una squadra tanto diversa, ma è una squadra che le piace giocare hockey, che va avanti, e bene, sicuramente sarà una partita complicata. L'ultima domanda: avete giocato delle prestazioni veramente di altissimo livello. Questo Breganze è al top o c'è da aspettarsi qualcos'altro? No, sempre si può migliorare, no? Stiamo in un buon livello, abbiamo fatto una programmazione di tutta la stagione per arrivare bene a Coppa Italia, dopo a playoff. Questo vuol dire che lo abbiamo fatto bene, ma sempre se deve e si può migliorare. Ok, ringraziamo Diego Mir, in bocca al lupo. Siamo con Alessandro Bertolucci,
diciamo si può definire la sorpresa di questa finale. Sì, per noi onestamente è una favola questa qua. Siamo venuti che credo che eravamo una squadra un po' appetibile a tutti, no? Nella scelta. Siamo in finale e ora gli ho chiesto ai ragazzi di provarci, perlomeno provarci. Sono tutti ragazzi giovani o comunque non hanno mai avuto delle grandi esperienze ad alto livello, tranne forse Fantozzi, comunque l'anno scorso ha vinto la Coppa ma con un minutaggio sempre limitato. Come si può spiegare a questi ragazzi che non devono avere paura e non sentire magari l'ansia o l'emozione di una finale? Ma sai, ho cercato di spiegargli che sulla carta la squadra forte è il Breganze, quella che deve vincere la Coppa Italia è il Breganze perché è costruita sia tecnicamente che economicamente è costruita per vincere. Noi è una squadra che partirà a luglio col pronostico di salvarsi con tranquillità e ora ci siamo trovati a giocare una finale di Coppa Italia e cerco di sfruttare questa carta qui della serenità e fare il meglio possibile, che non abbiamo niente da perdere. L'ultima domanda quasi personale: hai giocato tante finali, hai vinto tante finali, questa forse è diversa. Questa qui, se per caso la vincessi, festeggerei tanto. Ok, ringraziamo Alessandro Bertolucci. E conoscendo un pazzo come Alessandro Bertolucci e il secco o anche lo zingaro, chiamatelo così, lui non si offende assolutamente quanto ha vinto Ale Bertolucci in carriera, il top, il campionato del mondo Wuppertal 97. Ora dovremmo avere anche l'inno di Mameli e quindi ci alzeremo in religioso silenzio, vero Filippo, per ascoltare questa l'inno d'Italia. Intanto noi andiamo avanti perché insomma è stata, dicevamo, una 3 giorni davvero molto molto intensa. I quarti di finale con la sorpresa del Lodi eliminato proprio dal trissino il Sarzana, che poi ha battuto il Follonica al golden goal con le magie di Rampuglia, di questo numero 7 argentino, di cui poi vi parleremo, di questa coppia Rampuglia e Pinazar praticamente diciamo sconosciuta al grande hockey fino allo scorso mese di settembre. E poi il derby della Toscana tra Forte e Viareggio, dove ovviamente c'è stata una grande battaglia decisa dal capitano di 1000 partite Davide Motaran, ex di Lusso, e poi il derby tra Valdagno e Breganze, anche qui con la vittoria del Breganze per 5-4. Ieri le semifinali, la sorpresa assoluta, il Trissino che è caduto in casa 1-4 ma stavano 0-4 fino all'ultimo minuto, e poi il Breganze che ha battuto 6-2 il Forte dei Marmi. Questa l'altra sorpresa, ma la Coppa Italia ha insegnato che non è la più forte che vince, ma è quella che si prepara a volte, Filippo, magari meglio proprio per un determinato evento. Ma sicuramente il Sarzana in finale può essere una sorpresa per tutti, ma la freschezza dei ragazzi giovani, la poca esperienza e quindi anche la spensieratezza penso che possa fare un qualcosa di buono, specialmente con un allenatore come Bertolucci, uno che sa come si vince, quindi può trasmettere veramente qualcosa di importante ai giocatori. Breganze, come ha detto lui prima, ha costituito in maniera diversa, però vediamo, sulla carta sicuramente favorito Breganze, ma fino all'ultimo secondo, come tutto lo sport, non è mai finita. E dunque stanno entrando proprio le due squadre. Da una parte il Sarzana con la maglia nera allenata da Alessandro Bertolucci, invece con la camiseta blanca, con quella bianca il Faisanè, la Naro Breganze. I bordi delle spalle sono il rosso e nero di questa società antica che ha fatto la storia sotto la spinta delle grandi industrie Laverda, e dunque allenata da Diego Mir che è un personaggio particolare, classe 73, lui che arriva da San Lorenzo in Argentina, dove ha giocato dal 79 al 90 e che ha allenato praticamente fino al 2002. Poi è arrivato in Spagna, in Europa, è stato al Pass Alcoy, pensate, 14 anni al Pass Alcoy, arrivando a giocare anche una finale Coppa CES ed è a Breganze dallo scorso anno. Ecco le formazioni che si stanno schierando in questa serata che è davvero particolarissima per l'hockey italiano.
l'edizione numero 50. Filippo Pozzato con noi, diciamo che meglio non poteva andare. Tra l'altro i ragazzi stanno guardando quasi tutti incuriositi in questa direzione, c'è chi è emozionato, chi meno. Il primo che vedete qui è Capitan Borsi, stoico, dietro di lui Simone Corona, poi Rampulla, eccolo qua il Pina Zarlotto, ieri ha fatto un gol capolavoro, si è girato in Veronica, palleggio e l'ha appoggiata sopra il guanto, 2 palleggi e l'ha appoggiata sopra il guanto di Catala, qualcosa di veramente fantastico. In maglia bianca di qua prima Mattia Cocco, lui che ha già vinto 2 scudetti, 3 supercoppe, è stato anche campione d'Europa al Cobendash, 64 partite di Coppa Italia, dietro Dal Santo, Braganzese, Doc, dietro lui ancora Mijans. Mentre stiano, vedete le ragazze del pattinaggio che stanno entrando con il nostro tricolore. Eccoci qua con Lino Di Mameli. L'Italia ora chiama Sarzana e Braganze a giocarsi la Coppa numero 50. C'è un solo precedente in questa manifestazione, è datato 2011 e vinsero i Liguri per 5-3. Abbiamo ancora l'inno che va, ricantiamo ancora una volta. Guardate, vabbè, spettacolo nello spettacolo.
possiamo andare nemmeno in un campionato del mondo, Pippo, tu che ne hai giocati e corsi, fanno un doppio Nino di Mameli. Sì, non è venuto bene con l'acustica il primo, però è stato bellissimo sentire i tifosi cantare dal vivo l'inno. Bello, questo penso sia il bello dello sport, che specialmente come l'hockey, che unisce tanta gente, alla fine si è avversari in campo ma si è tutti quanti uguali fuori, quindi questa è la cosa importante e fondamentale. Sì, perché è un piccolo, grande mondo, esistono i campanilismi ma esistono dei posti meravigliosi per chi davvero non seguisse generalmente le gesta. Insomma, la gente va in vacanza a Follonica nel Golfo, va a Viareggio, a Forte dei Marmi, Sarzana, cittadina stupenda, e si viene nel Veneto, comunque Bassano del Grappa, Sandrigo col campanile, il vino, il prosecco, è il paradiso. L'Italia è stupenda tutta. Sì, sicuramente. Giovinazzo, dove mettono sempre quella foto del porto. L'hockey è stupendo anche geograficamente. Andiamo invece in questa finale, ora vediamo le formazioni in pista. Questa è la Paizanella Naro Breganze con Sgaria, Bruno Sgaria in porta col 10, Gerard Sidò col 21 e Mattia Cocco col dorsale 29, con il 27 il bomber Lucas Martinez e con il 14 Eloy Di Chance, che è un po' il cervello della formazione di Diego Mir, Guido Sgaria, Samuele Muglia, Stefano Del Santo e il classe 74 Fabio Maviglia in panchina insieme al classe 2000 Andrea Della Valle. Vediamo il Sarzana che schiera Simone Corona come portiere titolare, Borsi e i Perroni in fase difensiva, Rabbula e Pinazar in attacco. Come in campi abbiamo Matteo Pistelli, Andrea Fantozzi, Chico Rossi, Alessio Bianchi, Alessandro Bertolucci. Questi gli ipotetici quintetti di inizio stanno più o meno tutti bene nelle due formazioni, nonostante abbiano giocato i quarti di finale andando all'overtime entrambe le squadre, addirittura ai tiri di rigore il Breganze che ha in porta, ecco, questa è una delle sfide importanti, Filippo. Si dice il portiere, io dico sempre che all'80%. Sì, il portiere fa una gran differenza nell'hockey, perché se è un portiere di quelli buoni e non fa entrare una pallina è difficile portare a casa il risultato, quindi sicuramente adesso io non sono tecnico come te per quantificarlo all'80%, ma penso che sicuramente ha un grandissimo valore nella squadra il portiere. Questo sì, dà anche sicurezza poi agli esterni. Bruno Sgaria, che è stato campione d'Europa a Gujan-Mestras nel 2017 con la nazionale dei classe 99, e poi c'è a Pulli anche una medaglia, ora mi sembra l'argento per lui. Dall'altra parte Simone Corona, che invece ha vinto tantissimo anche a livello giovanile, un prodotto della cantera del Sarzana, quella di Paolo De Rinaldis, che è stato l'allenatore che lo portò, se non ero 11 stagioni fa, in Serie A1 con Capitan Borsi. Eccolo là che si abbracciano in mezzo alla pista, e qui ci sono i quattro, una volta erano le giacchette nere, questa volta siamo un po' più su questo verde fluo. Sono più moderni. Sono più moderni i signori Massimiliano Carmazzi di Viareggio, Matteo Galoppi di Follonica. Gli ausiliari sono Ferraro di Bassano e ai 45 secondi il giovane Iorio di Salerno. Altra pista e altra cittadina meravigliosa Salerno, e speriamo, ne parlavamo nei quarti di finale, abbiamo avuto Pino Marzella come ospite, anche giustamente uno di quelli buoni, allora uno di quelli fuori classe, perché poi nello sport, ecco, stavamo parlando, faccio un esempio che mi sta sempre a cuore, si parla sempre del biathlon, non so se segui Dorotea Virer che è sulle copertine, Elisa Vittozzi, quindi un'Italia, il biathlon non lo seguiva nessuno, la pagina di pochi, gli appassionati, soprattutto dei monti, la pagina Facebook aveva, 2000 iscritti, biathlon Italia, adesso ne ha 8000. I personaggi, Pippo, quanto contano? Sicuramente nello sport sono quelli che fanno la tendenza. Io porto sempre l'esempio di Tomba. Io quando ero bambino tornavo a casa da scuola, si fermavano le scuole per guardare la discesa di Tomba, e questo porta sicuramente un traino di conseguenza a tutto il movimento. Questo sarebbe la cosa importante, più personaggi ci sono meglio è per tutto lo sport, senza dubbio. E hai detto da uno che insomma ha fatto su a Milano Sanremo e qualche corsetta la corsa è vinta, e dunque è conosciuto in tutto il mondo. È chiaro, noi piccoli facciamo fatica, magari da Cinema te, Pippo, a far vedere che siamo tanto belli. No, ma sicuramente penso che anche con questa costituzione di questa Lega possa essere una cosa fondamentale per partire e fare un qualcosa di buono anche in questo senso, perché comunque c'è bisogno di modernizzare la visibilità di questo sport, la comunicazione, e un punto alla volta penso si possa
arrivare a portare ad avere il merito che ha questo sport, la grandezza che ha, farla vedere a tutti nel miglior modo possibile. Sì, la Lega di cui parla adesso Pippo Pozzato, la neonata Lega Italiana Hockey Pista è stata presentata ieri alle 14 qui a Trissino. Il presidente è Enrico Stevan, che è stato giocatore e direttore sportivo della Coppa Italia vinta proprio dal Breganze di Cabestagny, quindi lui sarà il presidente di questa nuova Lega voluta da 12 presidenti su 14 della Serie A1, proprio per provare a dare uno sprint anche a questa disciplina tanto bella, spettacolare. Qui è tecnica e poesia, perché bisogna saper pattinare, bisogna saper utilizzare anche il bastone, 2 attrezzi in una volta sola, non è semplice. No, assolutamente, penso che la bellezza di questo sport sia proprio la tecnica e la velocità che ha. Ci vuole un mix tra pattinaggio e manualità con la stecca e la pallina, quindi bellissimo da vedere. Bisognerebbe forse migliorarlo un pochettino per come lo si fa vedere da fuori, perché si parlava anche con qualche altro mio collega, tra virgolette, fuori. La pallina è piccola, si vede poco, però è molto bello se si trova il format diverso da farlo vedere. Dunque un format differente è partita la finale numero 50, abbiamo un'oretta di ritardo, ma insomma cosa avete d'altro da fare se non guardare il grande hockey? I quintetti sono quelli base che dicevamo con Bruno Sgaria, Mattia Cocco, i 3 stranieri, Lucas Martinez, Mijans, Eloy Mijans. Intanto attenzione, perché la prima conclusione invece è proprio di Capitan Borsi e Gerard Teixidò. Dall'altra parte c'è Chico Rossi titolare con Borsi, Rampuglia e Perroni, che è sempre stato scelto titolare. Io erroneamente vi avevo dato il Pinazar, ma il Pinazar ieri è entrato, tanta intensità difensiva, poi ha spaccato la partita con un gol e il 3-0 con quella magia. Anzi, tocca qua Rampuglia, attenzione, subito la palla in mezzo. I primi 2 pericoli sono di un Salzana aggressivo, ma ecco quello che non deve fare: lasciare delle palline importanti, perché qui se lasci un po' di contropiede il Breganze va a nozze. La velocità di Lucas Martinez, di uno che è stato steccadoro in Italia con il Monza, che l'ha portato proprio in Italia la società di Girardelli, e con la Maria l'hanno voluto fortemente. Poi la stagione scorsa ha vinto proprio il trofeo. Sono 2 quelli che l'hanno vinto e sono proprio Lucas Martinez con la maglia del Breganze, e dall'altra parte c'è Andrea Fantozzi, che io amo chiamare Fantomas Junior, perché suo papà Giancarlo fu un grandissimo giocatore di inizio anni 80 e fine 70. Attenzione, Chico Rossi proprio una puntata con la mano mancina, ma trova Mattia Cocco sulla sua strada. Hanno giocato insieme a Valdagno, Rossi e Mattia Cocco. Di Chico Rossi sempre si ricorda un gol meraviglioso in una finaletta del 2012 Coppa Campioni. Valdagno Benfica fece un lancio e schiaccia meraviglioso in quella avventura con il Valdagno. Ora si gioca a metà pista, una partenza forse un po' troppo esagerata in questo minuto e mezzo. Sicuramente sono partiti bene, magari Breganze sta un po' più controllando e capendo il gioco del Sarzana, però sicuramente, anzi me lo auguro, cominceremo a vedere qualcosa di molto entusiasmante sicuramente. Ecco perché poi una delle cose più belle di questo sport è che se sei avanti 3-0 a 4 minuti dalla fine non è mai finita. Esatto. Non è mai finita, anche perché sappiamo ci sono il regolamento, poi magari piano piano, visto che siamo in diretta anche sui canali Sky e su quelli del digitale terrestre, una rinfrescatina anche proprio alla questione falli, ai 45 secondi anche di possesso palla, un po' come la palla canestro. Anzi, ve li racconto ora: ogni squadra quando ha il possesso offensivo ha nella disponibilità 45 secondi, se deve uscire poi dalla propria metà pista quando entra in possesso entro 10, e invece quando giostra e manovra come ora. Attenzione, intanto sul secondo palo arriva Rampuglia con una bella pallina in Chico Rossi, se rientra nella propria metà pista deve poi uscire dentro 5 da questa parte. Vediamo che c'è il tiro ben controllato da parte di Gerard Teixidò. Ora Daniele Rampuglia, occhio a questo con la maglia nera e il dorsale numero 7, perché dei cambi di direzione e di velocità, delle accelerazioni improvvise e devastanti per le difese. Probabilmente ieri parlavo con Alessandro Bertolucci, uno che è stato qualcosa di esageratamente grande, per lui 6 scudetti, 7 Coppa Italia, una Coppa dei Campioni, tanta roba. Diceva, in Italia forse una punta così veloce come Rampuglia non esiste. Lui che viene dal SEC, ha giocato anche col Social a San Juan e è stato anche in nazionale giovanile. Intanto Borsi va a fare sportellate con
Mattia Cocco che recupera palla, il fratello di Mattia Cocco è uno di quelli che poteva essere un po' sponsor dell'hockey perché gioca nel Porto. Sì, lo seguo insieme a uno di quelli che più mi piacciono, che è il nipote di Nunes, e quindi so del fratello di Cocco. Tra l'altro Mattia è un grande amico mio e quindi qui devo stare attento perché sennò sarei un po' in veste di tifoso. Ecco, va bene, ma per te, a te quasi tutto è concesso, se non tutto, Pippo. Ora andiamo, scusate, in attacco. Sono passati 3 minuti e mezzo. Lucas Martinez che va a giocare con Eloy Michas che scambia con Texido. Adesso prova a trovare profondità il Breganze mentre fischia. Vediamo Carmazzi che assegna un fallo di squadra. Attenzione anche a quello, i falli di squadra. Siamo 3 contro il Breganze, 0 contro il Sarzana. Quando si arriva a 10 ci sarà un tiro diretto da quel cerchiolino blu che vedete ora, dove c'è Rampulla sotto la posizione Rampulla. Lì c'è il tiro diretto per il 10° e poi ogni 5 falli. Poi anche una questione cartellini blu, ma ve ne parlerò sempre nel corso di questa cronaca. Ecco, Eloy Michas, lui è cresciuto nel Noia ed è stato, pensate, contro proprio il Breganze, dove gioca, ha vinto la Coppa Cersa Forte dei Marmi nel 2014 da grande protagonista di una squadra dove c'era anche Mara Giulia. Tra l'altro Mara Giulia è qui presente, ma con tutto un parterre del Roi dell'elite hockeyistica. Gatti, Massimo Mariotti che sentiremo a fine primo tempo, Pino Marzella, giusto per dire Dario Rigo, 4 diciamo. Si può fare una nazionale. La generazione dorata, no? Esatto. Dell'hockey italiano. Ora vediamo Borsi, capitano, 2 partite fantastiche, praticamente 100 minuti per lui, di un'intensità devastante. Ora Rampuglia, ma grande lettura difensiva di Gerard Texido, va con il catalano Eloy Michas lungo la laterale con Mattia Cocco, ed eccolo qui Gerard Texido. Lui ha giocato anche in Francia, un'esperienza a Saint-Omer. Michas che ha un gran cervello, grande portatore di palla, grande tempismo, intanto la botta di un delantero, forse l'attaccante più completo della Serie A1, uno degli attaccanti più completi. Attenzione, palla rubata, intanto Borsi che si divora la prima palla gol autentica della partita, colpita troppo sotto, Pippo. Sì, ha perso palla lì nella metà campo del Breganze, sono riuscito a fare un bel contropiede sbagliando un gol che sembrava quasi fatto. Sì, perché c'era tutto l'angolo alto, lui ha guardato che il portiere ha mirato, ma a volte è un attimo poi colpire la pallina, insomma quei 155 grammi di potenza. Ora vediamo Rampulla, attenzione, eccola qua la sua azione, trova lo scarico, Chico Rossi ancora. È più pericoloso il Sarzana del Breganze, ha un atteggiamento offensivo abbastanza importante. Qua Rampuglia spinge il connazionale, attenzione, connazionale, perché Rampuglia è sanjuanino e Lucas Martinez è mendocino. Sai la differenza? C'è molta differenza. Tra l'altro sono stato poco tempo fa a San Juan, dove è il culto l'hockey, diciamo la patria dell'hockey, e sono quasi tutti, mi spiegavano che quasi tutta la nazionale ce ne sono 7 di San Juan e uno magari di Mendoza. È mendocino, esatto. E all'Aldo Cantoni sei stato. Sì. Ho avuto l'onore di giocare nel tempio dell'hockey. Tempio dell'hockey assoluto, l'Aldo Cantoni, un po' anche col Palau Blaugrana. Ma torniamo qui, sono trascorsi solamente 5:47. Vediamo che c'è un aggancio di Borsi su Martinez. I falli di squadra sono 5 contro il Breganze e 0 contro il Sarzana. Mi era parso di vedere, infatti vedevo la scritta al contrario, quindi sono 5 contro il Sarzana, quindi siamo al contrario. Venivo messo un po' in difficoltà dal tabellone dei falli e dalla grafica, perché Breganze Sarzana tecnicamente e graficamente sarebbe Breganze Sarzana, ma noi abbiamo questa grafica, non ci interessa, perché la finale numero 50 può essere quella che è la sfida tra Cari Spezia e Lanaro Faisanè, diciamola con gli sponsor. Comunque 5 falli contro il Sarzana, 0 contro il Breganze. Qua attenzione, perché c'è la puntata di velocità di cui vi avevo anticipato poco fa. Rampuglia va velocissimo, da fermo, poi una partenza. Infatti la cosa che impressiona tantissimo in questo hockey moderno, mamma mia. Cosa hai visto? Cosa ha sbagliato Chico Rossi? La palla ha danzato sulla riga ed è uscito, era forse troppo a fil di palo.
La cosa che stavo dicendo che impressiona più di tutto in questo hockey, chiamiamolo così, moderno, è la velocità, la reazione che hanno. È diventato tutto molto molto più veloce rispetto a quando lo andavo a vedere io da piccolino al palazzetto, ed è per questo che è bellissimo. E forse proprio la velocità unita alla tecnica è quello che rende proprio esattamente più spettacolare, ma questo lo è in tutti gli sport, dal calcio all'hockey pista. Qua c'è una conclusione, Breganze che in realtà non ha ancora impensierito Simone Corona dopo 7 minuti di gioco. Qua una difesa, Sarzana ha praticamente è stato perfetto finora, come lo è stato ieri sera con il Trissino. Ora lascia lì però una pallina, Perroni qua prova Sidò a partire, il battuto non arriva perché c'è la respinta del numero 46 Perroni, ed è Capitan Borsi che porta su l'ennesima pallina di questa Final 8 con Rampuglia che ha già scaldato i motori, ha fatto vedere già un paio di accelerazioni importanti per lui, che in questa stagione, attenzione tanto Borsi, scusate, a conclusioni alte, in questa stagione per Rampuglia sono già 34 le reti messe a segno finora, e 33 Chicco Rossi, sono 67 gol, i 2 per il secondo miglior attacco della Serie 1. Qua è in ritardo Perroni sullo scarico di Borsi, qua sbaglia invece tutto il controllo Rampuglia, ma poi Lucas Martinez, attenzione che è velocissimo, Lucas Martinez, la bordata alta, era sbilanciato forse esternamente Martinez, ma c'è un 3 contro 2 dall'altra parte, ripartenza di Borsi, lo scambio con Rampuglia che prova Danilo Rampuglia a mettere in mezzo, si riapre da Chicco Rossi. Rampuglia, oltre a essere veloce, questi cambi di velocità, è anche un grande difensore e molto altruista, perché è sempre... molto, sì, sicuramente anche adesso la passata ed è uno di quelli che può fare la differenza quando si è in un'azione di contropiede. Dunque attenzione adesso a Chicco Rossi con il lavoro di Perroni che va in mezzo all'area in anticipo. Bruno Sgaria qua agguanta la pallina, Lucas Martinez va dall'altra parte e Martinez praticamente al primo tiro in porta dopo 8 minuti e 33, l'ha agganciata al volo, ha fatto tutto da solo Lucas Martinez e l'ha messa nel posto dove il portiere non ci può mai arrivare, sotto l'incrocio dei pali. Guardate il gancio, la finta sbilancia Borsi, arriva forse a Rampuglia un filo in ritardo nel raddoppio, guardate, sprinta ma forse non ci crede e lui trova lo spazio sotto il bastone di Rampuglia e sopra la spallina destra di Simone Corona. Impressionante la tecnica e la velocità, ma soprattutto la freddezza con cui ha agito in questo gol. Quindi sotto l'incrocio c'era un grande portiere di hockey ghiaccio in Italia che giocava a Varese, era Gin Corsi, ma va a dire che questi gol erano nell'angolo alto dove la mamma teneva il barattolo di marmellata per non farlo prendere al bambino, e qui, lì dove c'è il barattolo di marmellata di Gin Corsi, un grandissimo portiere di hockey ghiaccio. Ma torniamo qui a quello che è il meraviglioso hockey pista con il Breganze che è avanti 1-0, Breganze che ha giocato già 6 finali nella sua storia, ne ha vinte 3, nel 66, poi nel 68, nel 76 e l'ultima nel 2015. Attenzione, intanto Borsi, riparte il Sarzana che è sotto, forse anche il gol non è più sotto perché pareggia subito con una bordata sotto l'incrocio dei pali di Chicco Rossi, altro angolo battezzato il primo palo, forse il portiere un po' di colpa ha, ma che gol di Chicco Rossi. Diciamo che la mamma continua a tenere la marmellata in alto e lo battezzano sempre. E dunque a 9 e 11 sono passati 40 secondi e Chicco Rossi impatta sull'1-1 e diciamo Pippo se l'è anche meritato il pareggio, perché il Sarzana finora ha fatto veramente la partita. Sì, diciamo che finora sono sempre stati più offensivi loro rispetto al Breganze. Il Breganze è salito una volta e come un cecchino non ha sbagliato, e loro hanno provato più volte, gli è entrata solamente adesso, però sono stati molto più aggressivi. Battuto Bruno Sgaria sul suo palo l'ex portiere della nazionale giovanile, uno di quelli che sarà sicuramente candidati all'Italia del futuro quando Gnate e Barozzi magari cederanno le armi, ma passeranno ancora secoli forse, perché noi abbiamo una generazione di portieri, insomma, i coppisti collegati. Ce ne sono. Io mi ricordo infatti che quando ero piccolo
Cunegatti era sempre il più forte, ha giocato per una vita, il portiere diciamo che rispetto ad un attaccante, a un giocatore normale, ha la vita molto più lunga. Ecco. Classe 70, fino a 2 stagioni fa ha giocato il Gatto, lui fu l'eroe del 5-0 con il quale l'Italia vinse il mondiale nel 97. Attenzione, Chico Rossi, ma è un 2-0, Rapuglia, ma grande Sgaria, era un 2-0. Mi ha smentito subito, avevo detto prima è altruista Rampuglia. Questa volta non è stato, però nella maggior parte dei casi lo è. Chiaramente quando si è davanti bisogna essere anche abbastanza cattivi e cinici e provaci. Adesso è andata male, però tante volte va bene. Quindi il primo time out lo chiama Mir ed è obbligatorio anche qui discorso tecnico. Guardate, 2-0, guardate Rampuglia, c'è Chico Rossi con la porta spalancata, gli avrebbe solo dovuto appoggiare. Qui l'errore banale di Eloy Mijans con la palla, guardate questa stupenda immagine con l'errore e la parata. Qui è stato bravo Sgaria. E vediamo, intanto salutiamo Pozzato e lo ringraziamo per questi 10 minuti. Vi ringrazio io, adesso lasciamo commentare tecnicamente chi veramente ne capisce. Ok, grazie Pippo, grazie di cuore, grazie di cuore. E dunque noi abbandoniamo Pippo Pozzato e in cabina di comando di fianco a me arriva Marcello Bulgarelli. Vai Marcello. Vi tocca un crollo del commento tecnico per questo già finale. Il picco dell'audio che casca vertiginosamente e invece sarà lui a farci un po' il commento tecnico di questi restanti 40 minuti e qualcosa più di gioco. Beh, il primo commento te lo faccio a caldo: se queste due squadre continuano su questi ritmi non arrivano alla fine della partita e forse neanche alla fine del primo tempo, perché stanno andando veramente a una velocità incredibile, regalando a questo spettacolare, lasciamelo dire, pubblico che ha riempito all'inverosimile il Catino di Trissino, uno spettacolo incredibile. Ora Rossi che sta facendo veramente il diavolo a 4 davanti alla porta di Bruno Sgaria, cerca e trova un'altra deviazione senza trovare la porta. Davvero un grandissimo, bellissimo inizio, poi impreziosito dalla perla di questo commento tecnico iniziale di Pippo Pozzato. Davvero una sorpresa e un regalo per il quale ringraziamo la Lega Italiana Hockey Pista. Ho avuto la sensazione anche parlavamo proprio di come i personaggi, attenzione, intanto teniamo un attimo in cronaca diretta perché c'è Mijans che apre per Dal Santo, che è appena entrato in partita, forse un po' freddo, va a tirare centralmente addosso a Simone Corona, quindi è entrato Dal Santo, è uscito Gerard Texidò, è entrato anche Samuele Muglia per Lucas Martinez, i primi due cambi, ma rientra subito Martinez e adesso Dal Santo, Martinez, Mijans e Muglia. Questi sono i 4 scelti da Diego Mir per continuare l'assalto quando manca 13 e 27 alla fine del primo tempo. Dall'altra parte è entrato come sempre Ipinasal al posto di Perroni, di un positivo Perroni, ma è il cambio classico di Alessandro Bertolucci. Eccolo qua, la prima palla di Ipinasal, è un diagonale che esce a lato della porta di Sgaria. Davvero un inizio spumeggiante. Dicevamo prima, volevo finire questa parte di discorso. Ho avuto la sensazione che anche lui abbia capito si parlava di personaggi, no? Di come sia l'importanza di un personaggio che adesso anche attraverso i social ovviamente, perché se lavora tramite quello, possa catturare. Io credo che lui sappia la responsabilità che ha sulle spalle per poterci dare una mano, per dare una mano a tutto l'hockey italiano. Sicuramente è uno di quei testimonial eccezionali che un'altra disciplina sportiva ha reso grande, ma che comunque ha il cuore legato a questo sport che nella sua terra è uno sport tradizionale, uno sport di famiglia, di casa, di tradizione. È chiaro che da parte della federazione ci deve essere la capacità di interagire con certi personaggi, soprattutto nel momento in cui si mette in campo una strategia per tornare in TV come abbiamo fatto con questa Coppa Italia e sfruttare al meglio i social, che sono
il futuro della comunicazione assieme allo streaming, ma che ancora non sono del tutto indipendenti. Rossi se ne va in alza e schiaccia dentro l'area. Chiudo il discorso con due personaggi che amano l'hockey. Uno si chiama José Mourinho e ha sempre detto di fare Porto, e l'altro invece è Manuel Rui Costa. Io ricordo, ero giovanissimo, aprivo la Gazzetta in agosto dove si presentavano gli stranieri, allora dei fenomeni, e c'era Manuel Rui Costa. La prima cosa disse: io tifo l'hockey su pista, tifoso del Benfica perché è lo sport più bello del mondo. Manuel Rui Costa. Torniamo qui al Paladanti, siamo 1-1, i ritmi mi sembra che non siano calati, comunque le due squadre sono perfettamente dentro la partita. Questo è il secondo time out. Spiegacelo tu tecnicamente, anche visto che siamo su Media Sport Channel, quindi sui canali satellitari, poi Sport TV sul digitale terrestre. Allora, un po' di regole per chi si avvicina all'hockey per la prima volta. Manuale d'uso. Come? Dico manuale d'uso dell'hockey su time out, pista, perché esatto. i secondi li abbiamo già Il time out ovviamente è un time out chiamato questo per far respirare, secondo me, le squadre. L'ha chiamato Sarzana, che fino a questo momento è la squadra che sta spingendo di più, ha costruito più azioni da rete, nonostante sia stata costretta a recuperare dopo il clamoroso e bellissimo gol di Lucas Martinez. Le due squadre ne hanno a disposizione 2 per ogni tempo di gioco. Il primo dura 1 minuto, il secondo ne dura 30. Questo secondo time out è stato introdotto con il nuovo regolamento tecnico, entrato in vigore il 1° di settembre, e devo dire che gli allenatori lo utilizzano strategicamente in modo quasi sistematico, perché diciamo che è quel momento in cui si spezza eventualmente il ritmo dell'avversario, cercando di riportare l'equilibrio nelle situazioni più delicate, in particolare nei finali di tempo, che sono sempre molto particolari. Possono sembrare tanti 8 time out, 4 per squadra, ma in realtà non danno proprio noia, anzi possono veramente aiutare a livello tecnico questo sport. Sono ora una palla alta che Chico Rossi va a prendere con la mano. Chico Rossi che è stato un fattore al di là del gol, i suoi tagli centrali, quella pallina che rampuglia con un filo di egoismo non gli ha dato, sempre pericoloso, e migliorato tantissimo negli anni. Ieri in telecronaca dicevo forse la maturità, la maturità oggi si raggiunge anche intorno ai 26-27 anni, e nell'hockey lo si vede. Sì, diciamo, per giustificare, per parlare della stagione d'oro del Sarzanach, perché oggettivamente la squadra ligure sta facendo la sua miglior stagione di sempre in Serie 1. Si parla sempre dei 2 stranieri indovinati dal presidente Corona, vale a dire Rampuglia e Pignasar, soprattutto il primo, che sta veramente segnando con ritmi altissimi, ma questo non bisogna dimenticarlo. Chico Rossi in questi anni a Sarzana è stato preso, recuperato dopo una situazione psicologica, una stagione piuttosto dura, ricostruito, e oggi sta abbondantemente ripagando lo sforzo che questa società ha fatto credendo in lui, ed è diventato un punto fermo e segna veramente con una grandissima regolarità. Davvero un ottimo lavoro da questo punto di vista fatto dal Sarzana in generale, e Alessandro Bertolucci, scusate, in questa stagione lo ha particolarmente valorizzato, costruendogli praticamente il gioco intorno. Attenzione Pignasar, guardatelo, quello che ha la camiseta negra numero 8, occhio a Muglia, il break di Muglia, Simone Corona, bravissimo. Eccolo qui che parte Rampuglia, è quasi aria, 2 volte su Rampuglia, bravissimo prima, e poi tuffo distinto, occhio perché è una botta in bocca a Borsi, ma Dal Santo non credo proprio l'ha fatta apposta. Dicevo di Pignasar, ieri ha fatto un gol, io l'ho definito da sigla televisiva, ma cosa ha fatto? Sì, ieri? questo era Rampuglia, Pignasar. Questo sì, Rampuglia, chiaro, parlavo di Pignasar perché è entrato in pista, sembra, insomma, finora è stato, diciamo, lo straniero, quello, ieri paragonavo Rambert e Zanetti, che arrivò Rambert, portarono Zanetti, qui in questo caso no, perché Pignasar adesso ieri ha fatto vedere in queste 2 partite di essersi adattato anche all'hockey italiano, perché giovane, e raccontiamolo, questo arriva da Buenos Aires, perché dicono è argentino, no, l'argentino viene da San Juan nell'hockey. San Juan arriva da San Juan o da Mendoza, qui diciamo 80-20, però da Buenos Aires. Questo giocava, pensate un po', con il River Plate, che ha una pista sotto lo stadio del River Plate, la maglia blanca con la banda diagonale rossa, sì, ecco, proprio quello River Plate, vieni da lì, è incredibile. È arrivato anche in nazionale giovanile, è un po' come dire nel calcio compra uno del Lussemburgo. Sì, esattamente, è una zona dell'Argentina che non è certamente rinomata
per l'hockey su pista, e ieri ha fatto un gol veramente eccezionale, con 3 tocchi al volo prima di spararla in porta, tra l'altro spalle alla porta, davvero una cosa incredibile. Abbiamo detto subito il gol più bello della finale, poi è arrivato Texido, ne ha fatto uno in caduta altrettanto spettacolare. Insomma, ieri ci siamo divertiti, ma in questi giorni ci stiamo divertendo, e anche stasera devo dire che questa partita è assolutamente piacevole. Attenzione, perché l'assist di Muglia è a metà, dall'altra parte intanto Fantozzi la mette in mezzo, arriva Borsi, ma c'è ancora un'enorme sgaria sulla sua strada, lo slalom e il tocco da parte di Gerard Texido. Simone Corona, chapeau, si gioca adesso pizza e birra, come si dice usualmente per questa tipologia di hockey, ma assolutamente, Marcello, è la più divertente. Le urla che sta facendo Alessandro Bertolucci in panchina meriterebbero una telecamera dedicata, perché è veramente incontenibile, si arrabbia tantissimo, sia sui gesti tecnici sia sulle prodezze dei suoi compagni. Ancora un tentativo di Lucas Martinez, qui si sta veramente superando ogni limite umano al numero di tiri in porta che si possono fare nel corso del primo tempo di una partita di hockey. Intanto avete visto una Veronica con la quale si è liberata dalla balaustra Borsi, che poi è andato via il bastone come era una mano, per detto calma ai compagni, ora sbaglia un po' la mira, ma serve il 54, è entrato anche lui Fantozzi, non ha ancora avuto tempo di dirvelo, un altro che potrebbe spaccare la partita con queste grandi puntate di velocità, usato con grande poco minutaggio e tanta attenzione da Alessandro Bertolucci. E qua Fantozzi, che lui l'anno scorso, occhio alla bordata, è una sassata, è nelle corde, lo vedete magrolino, ma un tiro potentissimo il Fantozzi Junior. Anche il papà aveva una bordata terrificante, è genetico nel DNA della famiglia Fantozzi, una famiglia di hockeyisti al 100%. Mentre entra Eloy Mijans, sono trascorsi neanche 18 minuti, occhio perché occhio che c'è Dal Santo dentro su questo assist di Texido, ma c'è già il contropiede, rientra subito Dal Santo che è un grande agonista e va a riprendere Borsi. C'è il lavoro di Chico Rossi con Lucas Martinez, il principe dei Bomber, in fase difensiva, che si va a guadagnare un fallo con l'esperienza. Allora guarda, questa partita ha alcune caratteristiche particolari. Intanto c'è pochissima situazione tattica, nel senso che le due squadre giocano moltissimo in azioni di contropiede e superiorità 2 contro 1 o 3 contro 1, mentre quando hanno il possesso di palla cercano immediatamente i tagli sull'uomo che entra, i passaggi sull'uomo che taglia in area, senza aspettare, senza mai giocare al limite dei 45 secondi. È una scelta tattica che hanno fatto entrambe le squadre. Questo è blu. Attenzione, perché qua questo è blu chiaro, perché l'uomo lanciato a rete viene agganciato, ma il lavoro di Chico Rossi arriva prima, cioè quando lui si allunga a recuperare una pallina pulita. Guardate, eccolo il momento in cui si guadagna il blu sul gancio di Eloy Mijans. È netto, è blu tutta la vita, sventolato da Carmazzi, ma il lavoro difensivo di Chico Rossi, Marcello ne diceva un secondo fa, ha recuperato Ale Bertolucci tutto, il Sarzana e Maurizio Corona ha recuperato Chico Rossi, e qui forse in questo momento difensivo abbiamo visto il massimo in cui possa dare un giocatore, cioè l'abnegazione e il tempismo in fase arretrata, nella lettura della fase forse più delicata che è quella difensiva. E ora vediamo se se Danilo Rampuia riuscirà a trasformare questo tiro diretto, occasione del 2-1 per il Sarzana, che peraltro è a 6 falli di squadra contro gli 0 falli del Breganze, quindi situazione pesante per la formazione ligure, ma ha questa grande opportunità, ma c'è l'incrocio dei pali esterno colpito da Danilo Rampuia, e ora ci sono 2 minuti di power play per il Sarzana, che ha gettato alle ortiche una situazione decisamente molto favorevole. Vedremo ora se saprà sfruttare al meglio, con subito il tiro di Fantozzi che viene parato da Sgaria. Portieri al super lavoro, in particolare Sgaria stasera sta facendo davvero gli straordinari, ha tirato molto di più, infatti il Sarzana in porta è stato molto più pericoloso. Ora avete visto la bordata di Fantozzi, si giocherà 4 contro 3, è un power play con Fantozzi, i Pignasar, Rampuglia e Borsi che non esce praticamente mai. Dall'altra parte triangolo difensivo, Lucas Martinez, Dal Santo e il veloce Texido in punta di questo triangolo. Bisogna muovere velocemente la difesa, poi magari cercare uno scarico sul lato debole. Eccolo, attenzione, Fantozzi che entra in area, viene bene fermato, tamponato da Lucas Martinez. Attenzione, il no look però viene letto da Lucas Martinez che parte in contropiede, c'è anche in sua diagonale, ma occhio perché quando c'è questa azione si potrebbe rischiare di trovarsi
scoperti perché è una lama doppio taglio. Sì, indubbiamente bisogna sempre stare molto attenti a queste partite con rapidi cambiamenti di fronte, soprattutto quando sei in superiorità numerica, perché dai quasi per scontato che tocca a te attaccare, ma abbiamo visto in diverse occasioni che si riesce a segnare anche con un uomo in meno, sfruttando appunto rimpalli su tiri come questi e veloci ripartenze. Non è questo il caso, perché la difesa del Sarzana va immediatamente a chiudere. Ci sono ancora c'è il raddoppio Borsi-Pignazar, 30 secondi di superiorità. Lo scarico Borsi qui non ha mai cercato un extra pass il Sarzana, è sempre andato a tiro secco, forse muovendo nemmeno troppo il triangolo difensivo. Ancora la conclusione questa volta da parte di Pignazar contro i gambali di Lucas Martinez. Il Mendocino parte e supera la metà pista, lo fare entro 10 secondi, lo fa adesso e scarica per Gerard Texidoil Catalano, ex Santomer, ex Noia. Vediamo se la prova sulla sinistra, ma viene fermato da Finito il power play. Rampuglia, mentre si torna 4 contro 4 e rientra Mattia Cocco. Mattia Cocco, tra l'altro uno dei possibili azzurrabili, mi faceva venire in mente, dopo avremo tra poco Massimo Mariotti qui in diretta, quindi non andate via assolutamente. Gli chiederemo anche di Chicco Rossi, perché potrebbe essere un azzurrabile Chicco Rossi, almeno per i raduni, provare a metterlo in lista, perché forse se lo merita. Ovviamente sono scelte che spettano all'allenatore, per quello che Rossi sta facendo vedere fino a questo momento non è una opzione peregrina, soprattutto in magari un raduno largo per visionare un po' tutto quello che c'è in giro in vista dei World Roller Games. Qui intanto un extra pass di Dal Santo con una ottima lettura difensiva del Sarzana, ma Marcello, ormai sono passate 2 partite e mezzo da venerdì, quante letture difensive ottime ha avuto il Sarzana? Forse è quella la chiave. Esatto, stavo dicendo, la chiave del successo del Sarzana, che secondo me è anche il successo personale di Alessandro Bertolucci nelle sue vesti di allenatore. Aveva fatto bene a Viareggio, dove aveva una squadra decisamente più competitiva e ovviamente anche altre ambizioni, e ha ottenuto grandi risultati. La sua personalità e le sue capacità di allenatore vengono confermate da questa stagione. Ricordiamo che il Sarzana è in corsa per i playoff, dove ha ottime possibilità di entrare nei quarti di finale, è in finale di Coppa Italia questa sera e al prossimo weekend di Coppe Europee si gioca a Igualada il passaggio e la qualificazione a una storica Final Four. Sarà molto difficile perché parte con un solo gol di vantaggio accumulato nella partita in casa, ma comunque è lì, sta competendo con le squadre spagnole che sono, come sappiamo, sempre di altissimo livello, ed è una stagione per la squadra del presidente Corona assolutamente da incorniciare. Le cose indovinate sono tante, sono gli stranieri, sono però anche un allenatore capace di spremere il massimo dai suoi giocatori. Intanto permettimi Marcello, qui c'è mezza Breganze a Sarzana, mi raccontava il presidente Corona, che è in piedi dalle 6 del mattino, lui davvero focoso, che ci sono 3 megaschermi a Sarzana in locali della città, della bellissima città incastonata tra Liguria e Toscana, ed è particolare che nell'hockey insomma non accade tutti i giorni, e quindi 200, forse 250, qualcosa di più, sì. Esatto, dai, arrotondiamo a 300, perché è davvero comunque bello vedere un popolo intero che si sposta per l'hockey dalla Liguria. Guarda, io faccio una considerazione, siamo a Trissino. La squadra di casa ieri è stata eliminata, forse anche un po' a sorpresa, ci avevano creduto dopo l'exploit straordinario contro il Lodi nei quarti di finale. Purtroppo l'infortunio di Formaget ha lasciato la squadra senza un suo punto di riferimento, e contro il Sarzana ieri sera il Trissino ha perso. Oggi ci si poteva aspettare una sorta di disaffezione nei confronti di questa Final 8 di Coppa Italia. Invece devo dire che il tutto esaurito di questa sera in campo neutro dà a questa disciplina tutto il valore che si merita, perché ci sono i tifosi del Trissino, ci sono i tifosi del Sarzana, ci sono i tifosi del Breganze, ma c'è tanta gente di Trissino che è venuta a vedere la partita questa sera, che è venuta a godersi l'atto finale di questo incredibile spettacolo. Ho visto gente da tutta Italia, ho visto Puccio Moncalieri, il capo storico di Ultras del Lodi Bruno Anelli, c'è tanta gente che è arrivata da mezza Italia proprio perché è un evento questo imperdibile, è stato un evento, Marcello, poi magari li troveremo sul prossimo time out
per parlarne ancora, perché giocare per 9 ore filate, ma quale sport lo fa dalle 3 a mezzanotte? In effetti comincio a pensare che non sia esattamente una cosa normale quella di giocare 9 ore di fila come abbiamo fatto venerdì, e soprattutto per chi deve gestire tutte le partite dalla prima all'ultima, però abbiamo avuto 3 giorni con un sacco di pubblico e tra l'altro con moltissima gente anche alle partite della Coppa Italia di Serie 2 vinta dal Montebello e della Coppa Italia femminile vinta dal Montebello. Non dimentichiamoci che il Montebello oggi ha scritto un pezzo di storia, un double che nessuno aveva mai fatto prima. Per il Montebello di De Gerone, che è la seria candidata alla promozione in Serie 1, con alle spalle il Correggio, oggi battuto solo ai tiri di rigore dopo una bellissima partita, avanti anche 3-1 la formazione emiliana. Ma torniamo a 2:20 dalla fine, 1-1 è rientrato Chicco Rossi, ovviamente vi dicevo centellina il minutaggio di Fantozzi, Alessandro Bertolucci che è rientrato, e dunque i quintetti, cioè se non erro quello base per il Breganze, con Cocco, Mijans, Martinez e Tecidò, dall'altra parte Borsi, Chicco Rossi, Pinazar e Rampuglia. Intanto il tiro di Martinez che dalla media è un giocatore devastante, ma su tutte le posizioni della pista il giocatore portato in Italia dall'HRC T-Service Carbonza, ed ora 2 anni lì, uno a Follonica, la vittoria in Coppa Italia, lo dicevo prima, sono 2 giocatori reduci dal successo, dal grande successo del Follonica dello scorso anno. Sono Fantozzi da una parte e proprio Lucas Martinez dall'altra. Vediamo questa punizione all'angolo, 1:45 al termine di questo primo tempo, vola il tempo e dopo le fiammate iniziali della prima frazione siamo un attimino in una fase di stanca dove le difese sono un po' più attente, d'altronde i time out sono proprio serviti a quello, con Cocco che invece fa trascorrere i 45 secondi offensivi un po' come la pallacanestro, il 24 è nell'hockey, ovvero bisogna andare al tiro o comunque verso far colpire, avere il possesso offensivo entro 45 secondi. Ora si entra quasi nell'ultimo minuto, Chicco Rossi prova un rovescio, resta lì con Eloy Mijans che vince un contrasto, c'è il gancio ma l'intervento difensivo è meraviglioso di Rampuglia e quindi siamo in un 2 contro 1. Attenzione, Rossi è bravissimo questa volta Eloy Mijans, intervento perfetto da dietro con un tempismo eccezionale che ha tolto la pallina in modo pulito e tra l'altro correndo un grandissimo rischio, perché se sbaglia la pallina e tocca il bastone scatta automaticamente il cartellino blu. E dunque grande intervento di Mijans che tra l'altro come Spy Damocles sopra la propria testa aveva già un blu, ci può prendere ancora un secondo blu, ma al terzo attenzione perché c'è il rosso. Qui si gioca a tennis da una parte all'altra, c'è un portiere che ha fatto gol ed è proprio di Breganze, Ignata, il portiere forte Mari in una partita dell'Italia, aiuto di Marcello, mi pare con la Germania, fu lui a segnare dalla propria porta. No, non era contro la Germania, non mi ricordo contro chi era contro un'altra squadra, sì, sbagliò l'intervento il portiere e fece gol Richignata. Mi permetti, di solito io non uso il mezzo pubblico, diciamo così, per fare saluti, ma noi questa trasmissione non va in diretta soltanto su Mediasport Channel e su Sport TV, oltre che su Fiser TV, va anche, intanto è finito il primo tempo con il risultato di 1-1, va anche in Sud America in un network con il quale abbiamo chiuso accordi. Ci ha appena scritto Picciu Balmaseda facendoci i complimenti per lo streaming e facendo i complimenti all'Hockey Italiano. Ringraziamo e lo salutiamo visto che ha giocato diverse stagioni in Italia. Il lungo bomber di Correggio e purtroppo Giovinazzo mezza stagione. C'è Massimo Mariotti che sta arrivando da questa parte. Bene, quindi si preparano, mentre Paolo Virdi si prepara le interviste, noi andiamo al rapidissimo riepilogo di questo primo tempo. 1-1 il risultato, un gran bel primo tempo denso di occasioni ma con 2 soli gol. Lucas Martinez per quel che riguarda il Breganze, il pareggio poco dopo di Francesco Rossi, mentre Massimo Mariotti si fa spazio a fatica tra la folla del Palaverdi di Trissino. È pronto per l'intervista, quindi do subito la parola a Paolo Birdi. Eccoci qua, Massimo Mariotti, insomma il CT della nazionale italiana. Prima un pensiero su questa partita, hanno giocato a volte pizza e birra. No, tutto sommato non è stato neanche è stato un primo tempo abbastanza piacevole. Divertente sicuro. Sì, tutte e due le squadre non hanno fatto tatticismi ma hanno cercato di
di prevalere l'una sull'altra. Il Sarzana si è caricato un po' di falli, ma credo che offensivamente hanno giocato quasi meglio, fino al gol aveva tirato praticamente solo Sarzana. Sì, quello sicuramente. Comunque è una partita ancora aperta, ripeto, divertente e piacevole. Ora entriamo più nel tuo campo, ovvero nella nostra nazionale italiana, la maglia azzurra, la gloriosa maglia azzurra. Prossimo appuntamento Montreux, che sarà ad aprile, correggimi se sbaglio, in mezzo ci sono i playoff, ovvero quel torneo incastonato tra i playoff. Sì, la maglia azzurra è gloriosa, però bisogna anche rispettarla da parte di tutti. Basta guardare le convocazioni che sta facendo l'Argentina, il Portogallo e credo anche la Spagna, dove hanno chiamato tutti i migliori. Io spesso mi trovo in situazioni un pochino complicate anche quando c'è questo torneo di Montreux, dove per esigenze del club, che capisco perfettamente perché sono stato anche allenatore del club, vorrebbero che mai nessun giocatore andasse a Montreux. Però credo che è un torneo prestigioso, un torneo internazionale importante, credo che l'Italia abbia il dovere e il diritto di presentarsi in un certo modo e dovrebbe essere anche un pochino il lancio per il mondiale. Quest'anno viene in una maniera particolare, quindi probabilmente non voglio andare contro il club, capisco, ripeto questa cosa. Ho deciso prossimamente, nei prossimi giorni, uscirà una convocazione abbastanza inusuale, però sono costretto a fare così, una lista molto numerosa dove ci saranno tantissimi giocatori i quali saranno allertati per il torneo di Montreux e in funzione del risultato dei quarti dei playoff dalle squadre eliminate quasi sicuramente attingerò i giocatori che faranno parte della spedizione di Montreux. Arriva, aiutami, ma proprio perché non lo ricordo, tra i quarti di finale. Praticamente da calendario il 6 aprile, il 10 e credo il 13 siano i quarti di finale. Il 14 io mi ritrovo a Novara, 14, 15 e 16 e il 17 devo essere a Montreux. Quindi solo 3 giorni di preparazione per un torneo. Esatto, quindi la gloriosa maglia azzurra insomma è un pochino polverosa in questo caso. Dunque Massimo, poi abbiamo ancora 4 minuti, questo torneo di Montreux e poi ci sarà un mondiale a Barcellona e lì forse magari avrai anche più tempo per lavorare. Anche qui è un problema perché allo stato attuale per esigenze economiche la federazione momentaneamente mi ha tagliato circa 6 giorni di raduno con la senior e 5 giorni di raduno con l'Under 19. Te capisci benissimo che preparare una competizione dove giochi 6 partite in 6 giorni, 7 giorni, in 20 giorni è quasi niente, dove devi preparare una squadra atleticamente, tecnicamente e fisicamente. Però vediamo se tramite il Presidente riusciremo in qualche maniera a uscirne fuori positivamente, a cercare di risicare qualche cosa in più, perché credo che sia anche giusto per il movimento che rappresentiamo che comunque andare a fare una competizione di questa portata si debba anche fare una preparazione adeguata, se no chiaramente ognuno poi si deve prendere le sue responsabilità. Diciamo che i tempi, quelli di Massari dove facevate dei raduni lunghi anche un mese e mezzo, ormai sono lontani. No, io non ho questa disponibilità purtroppo, la vorrei ma non la ho e credo che in questo momento l'Italia, i risultati ottenuti in questi ultimi anni siano molto, molto positivi, considerando il mondiale vinto, un secondo posto all'europeo e la buona prestazione nell'ultimo mondiale e anche nell'ultimo europeo. Credo che più di questo in questo momento non riusciamo a fare, anche se l'obiettivo è sempre quello di vincere. Beh, ma quando mai Massimo Mariotti nemmeno a tappini vuole perdere? No, quello no, sicuramente, però poi bisogna anche essere realisti con quello che abbiamo. Insomma. Quello che abbiamo, chiudiamo poi a livello invece giovanile? A livello giovanile quest'anno abbiamo la 19, ci sono alcuni giocatori che l'anno scorso si sono ben comportati, dobbiamo trovare un portiere all'altezza e per ora siamo un pochino insomma, in difficoltà. Grande stipere ai portieri, tu alleni in Grosseto, hai giocato tanto, hai vinto tantissimo, le 13 sono le Coppa Italia dal giocatore, dai anche da giocatore allenatore, non ti manca un po' questo ambiente, proprio questo ambiente? Beh, sicuramente sì, la mia ultima panchina importante è stata al Viareggio, ho fatto 14 anni l'allenatore in A1 e 13 finali scudetto, l'anno che non sono andato in finale scudetto col Centro abbiamo vinto la Supercoppa italiana e una finale di Coppa Italia. È chiaro che a me questo tipo di adrenalina manca sistematicamente ogni sabato, vedo che ora il Portogallo ha annunciato il commissario tecnico che fa anche appunto l'allenatore dell'Oliverente fino al 2020.
chiaramente io ho un contratto. Credo, se non sbaglio, anche la Spagna con Dominguez, allena il Benfica e quindi la nazionale. A me, io la nazionale è un progetto importante che portiamo avanti con la federazione e quindi credo che i risultati siano dalla mia parte e voglio continuare a allenare la nazionale. Se si presentasse un club, quest'inverno qualcosa è successo, ma poi ho lasciato cadere il discorso perché a metà anno non mi sembrava opportuno. Se dovesse verificarsi un club importante, chiaramente il primo interlocutore è la federazione che mi deve dare il permesso, come del resto nel 2014 il CGC, l'allenatore del CGC, e Sabatino Aracu chiamò Palagi per chiedergli la possibilità di usufruire di me. Se si verificasse questo e la federazione ne deve essere ovviamente consenziente, è una cosa che mi piacerebbe, però in questo momento alleno il Grosseto, penso al Grosseto, non mi voglio allontanare troppo dalla Toscana e quindi Massimo, staremo qui ancora ore e ore io e te a parlare, lo sa chi ci conosce, ma noi abbiamo Marcello Bulgarelli, il sindaco di Trissino, che ha creato questo grande evento. Bene, vi saluto, complimenti a tutti per questa 3 giorni e complimenti alla città di Trissino, che credo che comunque sia una cosa giusta che la Coppa Italia sia itinerante. Cedo la linea a Marcello Bulgarelli. Siamo nell'intervallo, manca ancora un tempo di gara, però possiamo fare un primo bilancio di questa idea pazza di organizzare a Trissino la Final 8 di Coppa Italia. Hai detto benissimo, pazza idea, perché credo che con un po' di incoscienza siamo partiti in questa avventura che è stata stupenda, perché veramente Trissino ha vissuto 3 giorni sportivi incredibili, perché il livello sportivo è stato eccezionale. Credo che anche l'organizzazione sia stata di assoluto livello, quindi mi complimento con tutti e grande felicità per il mio paese. È mancata la ciliegina sulla torta che poteva essere il Trissino in finale, però vi siete tolti la soddisfazione come squadra di battere per la prima volta di battere il Lodi e di far fuori quindi la testa di serie numero 1. Secondo te qual è il futuro di questo Trissino e dell'hockey a Trissino? Grande soddisfazione per i Lodi, peccato per ieri, però felice per la città perché ha partecipato. I più vecchi hanno detto che erano 20 anni che non si vedeva un Paladante così pieno, quindi grande emozione per questo. Cosa sarà il futuro di Trissino? Ma sicuramente questo è un punto di partenza. Trissino parte da qui, parte con questo grande progetto, speriamo nei prossimi anni di potersi giocare qualcosa, ma con molta tranquillità e molta consapevolezza nei nostri mezzi, che credo abbiamo dimostrato che queste Coppe Italia sono di assoluta importanza. Abbiamo chiamato qua il sindaco di Trissino non soltanto perché essendo il sindaco meritava un'intervista, ma anche perché è un grande esperto e un grande appassionato di hockey. Allora un tuo commento sul livello tecnico di questa manifestazione e sulla finale a cui stiamo guardando. Ma esperto no, sicuramente grande tifoso del Trissino in primis, ma dell'hockey in generale, perché credo, e questo è un appello anche a tutti i colleghi, è uno sport bellissimo, dobbiamo sostenerlo, le amministrazioni devono fare questo. Il livello sicuramente è stato un livello sia tecnico che tattico sicuramente elevato, abbiamo visto partite bellissime e questa finale credo sia la ciliegina sulla torta tra 2 squadre che stanno veramente giocando bene e stanno esprimendo assolutamente un buon hockey, quindi questo credo sia il coronamento di una manifestazione che si può definire ormai, credo è perfetta, quindi ben così. Senti, l'appetito viene mangiando, possiamo contare sull'impegno del Comune di Trissino per qualche altro evento nel futuro? Assolutamente sì, ci abbiamo preso gusto ad organizzare la Coppa Italia, magari l'anno prossimo sarà più facile. Perfetto, grazie, ringraziamo il sindaco Davide Faccio e torniamo dunque in diretta con le immagini, anche perché le squadre stanno rientrando in pista e quindi noi torniamo rapidamente in postazione. Allora rieccoci qua in postazione dopo le interviste, mentre scorrono le immagini più belle del primo tempo. È facilissimo davvero organizzare le interviste nell'intervallo delle partite quando tutto il mondo dell'hockey è su queste tribune, quindi c'è solo l'imbarazzo della scelta, anzi abbiamo dovuto lasciare a casa, abbiamo dovuto rinunciare a qualche chicca perché avremmo potuto davvero intervistare il mondo oggi. Io avevo un Dario Rigo che vi stava tanto qua a cuore, ma perché è stato uno dei giocatori più belli, adesso allena, è responsabile del settore giovanile del Trissino che è stato
stata una grande cantera, diciamo così, come si dice in Catalunya, dell'hockey italiano, ma ci sono personaggi davvero di spessore. È venuto anche Maggiulia, che dà la sua Reus qui a Trissino. Ora 1-1, le squadre stanno rientrando, vedete da questa inquadratura bassa proprio tutti i movimenti anche a terra. Bruno Sgaria, e dunque stiamo per ricominciare gli ultimi 25 minuti di questa gara, overtime esclusi, vero Marcello? Perché è un po' ormai è il marchio di fabbrica di questa final. Io la chiamo Final 8, in realtà sarebbe più giusto chiamarli finali di Coppa Italia, perché quelle di A2 e quelle femminili sono Final 4, però abbiamo fatto indigestione di overtime venerdì nei quarti di finale, con 3 partite che hanno richiesto i tempi supplementari, una di queste addirittura i tiri di rigore, e oggi abbiamo regalato di nuovo con la finale di Serie A2 tra Correggio e Montebello, che per la terza volta in stagione sono affrontate, per la terza volta nei 50 minuti non sono riusciti a decidere chi prevaleva sull'altro. Poi ai rigori ha vinto il Montebello, che lo ricordiamo ancora una volta perché se lo merita, ha fatto una doppietta incredibile. Al primo anno di attività femminile ha vinto la Coppa Italia femminile, e al secondo anno, se non vado errato, dopo la promozione in Serie A2 dalla B, ha vinto la Coppa Italia di Serie A2 ed è, lo ricordiamo, prima in classifica in Serie A2, con ottime possibilità nelle prossime settimane, nelle 4 giornate che mancano, di conquistare anche la promozione in Serie A1. Qui intanto Breganze e Sarzana sono pronti per l'inizio, fischio già arrivato. Paolo. Sì, i quartetti in pista, anzi i quintetti, perché in porta c'è l'uomo determinante. Nel Breganze lo starting five è con Sgaria, Cocco e i 3 stranieri Martinez, Michans e Tissidò. Dall'altra parte c'è Simone Corona e Borsi praticamente non è mai uscito in questi ormai 135 minuti che ha giocato il Sarzana, che sono 50 più un supplementare più i primi 25, quindi Borsi se li ha sparati praticamente tutti. Poi Rampuglia, Ipignazar e Chicco Rossi. Non ho osato, caro Marcello, chiedere se nella mega lista di Massimo Mariotti ci sia il nome di Chicco Rossi. Intanto attenzione, teniamo monitorata la situazione falli perché è importante. Sono 8 contro il Sarzana, 2 a danno del Breganze, ma bisogna stare anche molto attenti perché Sarzana ieri era partito 0-4 e poi praticamente non ha più commesso falli fino al secondo tempo. Qui c'è uno scippo autentico di Chicco Rossi, parte la 3 contro 2, Borsi che invece di scaricare su Rossi prova un rovescio di difficile esecuzione proprio per la difesa davanti a sé del difensore che si è immolato coi pattini. Avrebbe potuto provare uno scarico Chicco Rossi sul lato lontano, il lato debole, quello dove non c'è la palla, ma non ha provato una soluzione più egoistica. Ma lo dicevo, è 135 minuti praticamente in 48 ore, sono tantissimi, è una manifestazione appunto per questa sua caratteristica particolare dove la condizione fisica è determinante. Sì, indubbiamente nell'hockey lo è sempre, e soprattutto quando sei in partite come questa, che dobbiamo dire nel secondo tempo è partita con ritmi un po' più contenuti rispetto a quanto non era accaduto nel corso del primo tempo. E l'avevamo detto, ci sono anche dei limiti fisiologici che non si possono superare. La foga con cui queste due squadre sono scese in pista nel tentativo probabilmente di sbloccare e di dare subito una determinata direzione. Intanto una bomba dalla distanza di Eloy Michans con la parata ancora sicura di Corona. Di nuovo Michans che prova ad andare via, gioco di stecca, riesce a mantenere la pallina ma ormai è andato dietro porta. Guardate che c'è nel raddoppio sistematico all'angolo, Capitan Borsi che dalle pieghe della partita tira sempre fuori qualcosa di molto importante per il suo Sarzana, l'ha fatto anche ora c'è Ipignazar che deve ripartire con i suoi. Qua Rampuglia solo un paio di accelerazioni, ma ovviamente dall'altra parte Mir che è attentissimo. Direi che il pericolo pubblico numero 1 era lui e probabilmente le contromosse sono state veramente corrette. Sì, perché fino a questo momento lo hanno sostanzialmente quasi escluso dal gioco. Attenzione, gioco
cambio di mano da parte di Lucas Martinez. Bastone dietro schiena alla Freddy Luz, uno dei giocatori più eleganti visto in Italia, anche a Correggio, tra l'altro, che Lodi, Valdagno, Vercelli, Novara. Mi sono innamorato dell'hockey io con Freddy Luz a Correggio, e c'è un motivo. E io altrettanto, in quel di Lodi dove vestire maglie dell'Amatori vicino alla Coppa CS dell'Hockey Club Lodi. Salutiamo anche Freddy Luz perché sicuramente ci starà guardando l'Argentina, non se ne perde una. Ora qua a Rampuglia, torniamo in cronaca diretta. Dicevamo prima di Rampuglia, se non sbaglio è il nipote di Velasquez, tra l'altro mi è arrivata questa nota da parte di Giancarlo Fantozzi, che è il nipote di Velasquez. Rampuglia, non gliel'ho detto, lui è amico di Pacito Velasquez. Pippo Pozzato, per chi non avesse seguito il primo quarto d'ora della partita, e il doppio inno di Mameli cantato a tutto pubblico in maniera emozionante. Occhio a Chico Rossi che prova un'alza, ma l'alza troppo e schiaccia. E quindi figlio d'arte, anzi nipote in questo caso, Rampuglia. Dicevo appunto di Pippo Pozzato, che è stato qui in commento con noi, e lui che è stato anche su Sport Wiki, ha dedicato un bellissimo servizio a casa di Pancito Velasquez, uno dei giocatori più forti che abbia mai prodotto questo sport. Ora c'è il taglio arretrato, il servizio proprio per il Pignazzara. Prova ad andare via Lucas Martinez, la posizione difensiva di Rampuglia. Un'arma importante, a volte non sembra neanche un argentino quando difende, ma forse più un catalano. Certamente sì, un giocatore completo, uno di quelli che ti fa veramente la differenza, è quello che sta facendo nella sua squadra quest'anno. È chiaro che in partite come queste basta un errore per rovinare tutta la prestazione. Fino a questo momento devo dire che le due squadre ancora non sono entrate in quella fase che è la paura di perdere, perché stanno veramente giocando con una capacità e una volontà offensiva totale, rischiando qualcosa di più. Attenzione a Borsi che mette in mezzo per Rossi, che era però ben marcato da Capitan Cocco. Di uno che lo conosce bene, Capitan Cocco è bravissimo. Mattia, tra l'altro, magari per chi non seguisse l'hockey proprio quotidianamente, ha un fratello, Giulio, che in questo momento è l'unico giocatore che milita in un campionato estero, gioca nel Porto, che è un po' la NBA dell'hockey mondiale in questo momento, e lui è forse il faro di questo movimento nel Porto, insieme a grandi campioni, a Elder Núñez, che sarà il prossimo acquisto del Barcellona, e a Cabestagni, che è un catalano che qui a Breganze ha vinto l'ultima delle 3 Coppe Italie rossonera. Intanto manca 20 alla fine, il tempo corre purtroppo di questa Final 8. È rientrato Perroni, con lui Pignazzar, Rampuglia e Chico Rossi. Attenzione, potrebbe piovere perché è uscito Borsi per respirare, poverino, davvero ha dato l'anima finora il capitano rossonero, classe 89. Rampuglia! Cosa ha fatto Rampuglia per entrare in area? Scusa se ti ho interrotto, no. Ma veramente alza e schiaccia per entrare in area, e poi la conclusione su Sgaria, e dall'altra parte ci prova Lucas Martinez a fare un numero, poi però perde l'equilibrio e cade. Rossi dalla parte opposta, Rampuglia si gira, trova ancora con grande mestiere Cocco che lo ferma, gli ritarda l'azione e poi gli sradica la pallina dal bastone, porta in avanti. Attenzione, la conclusione, c'è il gol del Breganze, lo segna Gerard Teixido. E dunque avete visto uno degli scenari più decisivi dell'hockey, ovvero il contropiede. Qua la gestione, l'alza schiacciata, una meraviglia anche qua, un tocco felpato dell'ex giocatore di Santo Merenoia, la mette sotto la mano destra di uno sconfortato Simone Corona. Manca 19-12. E qui bisogna dire che Mattia Cocco non ha fatto soltanto l'assist che gli verrà segnalato nelle statistiche, ma si è veramente andato a conquistare la pallina, perché prima ha chiuso su Rampuglia che provava a entrare nella sua area di rigore, lo ha fermato col fisico, gli ha sradicato la pallina dal bastone ed è partito in contropiede con un assist perfetto. Attenzione ancora il Breganze che viene in avanti, c'è Michans, questa volta è Rossi che ferma il passaggio, c'era ancora un'azione pericolosissima, e dall'altra parte ci prova il Sarzana, non arriva la deviazione di Pignazzar al centro dell'area. È stupenda questa finale, prima lo dice anche Massimo Mariotti, due squadre che hanno dato
grande divertimento, a tanta velocità. Qua prova, ecco il movimento di Casa Rampuglia, l'accelerazione sul breve, 2-3 metri, una punta di velocità, un cambio di velocità, un cambio di direzione, non lo può andare a prendere la difesa. Eccolo ancora Rampuglia, entra in area Rampuglia, è bravissimo, determinante l'intervento in tubo di Sgaria, occhio perché c'è l'intervento scomposto, no, 2-0, il pareggio del Sarzana, è Rampuglia sull'asti di Pignazar che va a ginocchiarsi sotto i 200 giunti dalla Liguria. Sì, c'è stato un intervento che mi piacerebbe rivedere in cui Ipignazar è andato a recuperare la pallina su cui, eccolo, vediamo qui l'intervento giudicato regolare dal signor Galoppi, che era a 2 passi, che ha messo in contropiede 2-0 i 2 giocatori argentini del Sarzana, e questa volta Rampuglia non poteva sbagliare questa occasione. Il gol del 2-2 è così come era successo nel primo tempo, risposta immediata del Sarzana al vantaggio del Breganze, e adesso torneremo a vedere come nel primo tempo queste due squadre che non ragionano, giocano a testa bassa, puntano la porta avversaria cercando di sfruttare al meglio le tante capacità tecniche di fuoriclasse che ci stanno veramente facendo divertire questa sera. È veramente una finale spettacolare, in bocca al lupo a chi dovrà montare le immagini per farci vedere quanto è bello, perché ci farebbe veramente uno storytelling, un film di queste finale. Ora Borsi che taglia con Chico Rossi che lo trova sul lavoro alle spalle di Martinez, una specie di backdoor, e invece non c'è l'aggancio, lavora a metà pista, prova Perroni con la soluzione complessa, infatti va, attenzione a Lucas Martinez, viene toccato da Borsi, Galoppi ha la mano in tasca, toglie il cartellino blu e sono 2 minuti di panca puniti per il numero 11 rossonero. Sì, è inevitabile, anche perché era un contropiede, dunque il giocatore del Sarzana ha fermato quelle che si chiamano azioni da gol, e Martinez è finito a terra, pochi dubbi anche su questo intervento da parte di Galoppi, e a questo punto Breganze che ha la possibilità di tornare in vantaggio con questo tiro diretto. Percentuali tiri diretti del Breganze 8 su 24 in stagione. Parte Lucas Martinez, il gancio, la finta, il gancio, ha sbagliato il tocco. Ha sbagliato il tocco dopo aver messo a sedere Corona, non mi pare che ci sia. Ma non è proprio da lui, l'ha fatto sedere, probabilmente ha detto basta, è fatta, invece no, fino alla fine, errore madornale di Lucas Martinez che ha fatto sdraiare Simone Corona, ma non ha chiuso il gancio, probabilmente ha cercato l'incrocio, e ora si giocherà a Marcello, 4 contro 3, power play del Breganze con la conclusione di Martinez, prova il tap-in Mattia Cocco, ma Mulina a vuoto il bastone, quindi è fallo, triangolo difensivo con Perroni, Pignazar e Chico Rossi, sarà un triangolo di sofferenza, la punizione all'angolo alto e va meglio al Sarzana perché ha una maggiore spaziatura arretrata per poter uscire entro 10 secondi dalla propria metà campo. Chiaramente siamo in una situazione speculare a quella già vista nel primo tempo, quando il Sarzana non sfruttò il tiro diretto per un'espulsione del Breganze, e poi la formazione sarzanese non riuscì a segnare in power play. Vedremo se il Breganze invece sfrutterà questa superiorità numerica per la quale rimangono ancora un'eternità. Difesa del Sarzana che balla dietro ai movimenti veloci dell'attacco del Breganze, ma c'è in porta Corona che in queste situazioni si esalta. Muglia che recupera questa pallina, era appena entrato Muglia fuori dalla rete, stavo per dire Marcello come l'atteggiamento offensivo, la chiave di lettura di Diego Mir, ovvero inserito Muglia insieme a Lucas Martinez, praticamente 2 attaccanti di ruolo, poi un cervello come Mijans e un giocatore dell'esperienza totale come il classe 84 Mattia Cocco. Qua Mijans, attenzione, il gancio col campale, numero di Simone Corona. Si è guadagnati altri 45 secondi, ma ne mancano esattamente 38 alla fine del power play del Breganze, con la formazione di Diego Mir che ci riprova ancora con Mijans che scarica su Mattia Cocco, passaggio leggerissimamente arretrato, non trova l'impatto con il bastone, secondi preziosissimi per Ipignazar che poi perde la pallina.
20 alla fine del power play, il gancio, il tuffo sulla sua sinistra di un immenso Simone Corona, mentre volevo dirti c'è Alessandro Bertolucci che la sta vivendo, corre come un pazzo avanti e dietro, lui che è sempre stato un filino agitato quando giocava Ale Bertolucci, guardatelo un attimo, non riusciamo neanche a vederlo perché corre avanti e dietro, dall'altra parte Mani lungo i fianchi, Serafico, Diego Mir un po' ieri come il maestro secondi. Manel Barcelò, 16 secondi alla fine deve uscire Chico Rossi dalla sua metà in pista con Perroni basso, il Sarzana che sta reggendo sorretto dal proprio portiere Corona. E finisce in questo angolo il power play del Breganze, dunque nulla di fatto, rientra ora il quarto giocatore di movimento, se non andiamo errati è Rampuglia, che è entrato in pista. Il momento di transizione dal 3 a 4 giocatori è sempre molto delicato, un sacco di squadre hanno preso gol allo scadere proprio perché mentalmente scendi dall'idea di essere in inferiorità numerica ma non sei ancora schierato con la difesa completa, sono momenti davvero molto delicati. Ci siamo mangiati 10 minuti divertentissimi di questo secondo tempo, ce ne rimangono 15 ma qualcuno deve segnare perché altrimenti ne avremo altri 10 ancora dopo. Ma per me lo guarda caro Marcello, segnare sicuramente e magari io insomma un overtime lo godrei ancora volentieri, non per altro io ma lo spettacolo, perché è una partita stupenda questa, è una finale, di solito le finali non sono mai belle come no, abbiamo visto 7 partite di Serie A1, non ce n'è stata una noiosa, credetemi, una davvero noiosa. Se poi volete andare a vedere, volete anche sfogliarvi i podcast su okpista.firstv.it, potrete rivedere sia gli highlights che soprattutto le partite, ma riguardatele perché rivedrete un grande hockey. Intanto è tutto da decidere, Lucas Martinez carica il rovescio, poi punta dritto, c'è il raddoppio, avete visto Borsi, grande lettura difensiva, Chico Rossi puntato da Dal Santo, non c'è lo spazio per i Breganzi in questo momento, qua la prova sul laterale, c'è mezzo Muglia che è un grande uomo d'area, tocca la pallina perché stavano scadendo i 45 secondi e aveva conquistato altri 45 secondi e per poco sul rimpallo contro il portiere non salta fuori, una grande occasione, qui una pallina messa in mezzo che Rossi non riesce a deviare in rete. Sarzana più istintivo, più rapido nella costruzione delle azioni, in questo momento Breganze più riflessivo, più attento alla costruzione della manovra, anche se poi si espone a errori come questo, un errore gratuito questa volta se non ho visto male da parte di Muglia, che ha sbagliato completamente il passaggio senza capirsi con un avversario. Può così ripartire il Sarzana, lievissimo accenno di giro a 3 al centro della pista, poi partiranno i laterali per aprire la manovra della squadra di Alessandro Bertolucci, che in questo momento rallenta un po' anche per riprendere fiato, perché davvero i ritmi forsennati sono stati importanti e le oltre 1000 persone che ci sono sulle tribune di questo palazzetto dello sport scaldano l'ambiente. Muglia recupera questa pallina, va in 1 contro 1, Sarzana chiude con Corona che però non è perfetto nell'intervento, lascia lì la pallina, Michans, il tiro fuori bersaglio dalla parte opposta c'è con il numero 21 Gerard Teixido, fallo da parte di Muglia. Il tiro di Michels era in totale controtempo perché è andato incontro a una pallina che rimbalzava, quindi non poteva fare nulla. Ora non so se rivedremo il tiro, no, solo questo fallo. Intanto la situazione in falli è ancora importante, occhio perché sono 8 contro il Sarzana, 4 contro il Breganze al 10°, ci sarà un tiro diretto. Ora Chico Rossi, Borsi, Rampuglia e Pignazar, questi in 4 davanti a un enorme, a un grande Simone Corona, un muro autentico, va a cercare la pallina, la trova per un attimo, poi Teixido, c'è Dal Santo che c'è un lottatore, è proprio quello col 53 e il codino che vedete, lui Dal Santo, Muglia, Teixido, Michans, è uscito Martinez, questa palla dietro, deve lavorare Piazza, ma è bravo a chiudere molto bene Michans, carica il rovescio ma poi perde un tempo di gioco Borsi che deve rientrare dietro porta, c'è un'intensità Marcello impressionante. Sì, tra l'altro una fisicità corretta tra le due squadre, perché i corpo a corpo non si contano, sono continui ma non ci sono falli. Malizia non ne abbiamo vista, ma proprio niente, ed è stupendo vedere così queste due società, quella del presidente Antonello Turre che anche lui davvero stava impazzendo, l'ho visto prima, aveva bisogno di una birra prima della partita, forse anche 2, e un altro che alle 6 era in piedi ma forse non ha neanche dormito, ed è il Maurizio Corona, interista, quindi sa soffrire come un matto. Guarda, la cosa secondo me che ha
impressionato e commosso anche i due presidenti è la risposta delle due città a questo evento. Breganze non è a molti chilometri da qui ed è in massa presente a questa partita, ma anche Sarzana, che invece è ben lontano da Trissino, 250 persone sono qui a vedere la finale, e davvero questo è il segno che questi due presidenti hanno fatto un grandissimo lavoro sul territorio per consolidare, per attaccare alla città la loro società sportiva, e oggi sono ripagati, al di là di come andrà questa partita, dall'affetto e dal supporto delle loro rispettive tifoserie. Rossi prova un gol sotto gamba sul rimpallo, sì, dalla pattumiera della partita, perché era un rimpallo di una pallina uscita sul fondo pista. Qua recupero grande, lettura difensiva l'ennesima di Frani Pignazar, lui che arriva da un posto dove l'hockey non c'è, e se c'è ci gioca a River Plate, che è Buenos Aires. Comunque Argentina patria, quello senza dubbio di hockeyisti Sanguanini e Mendocini. Qua Rampuglia va a giocare. Ora credo, e potrebbe anche essere inevitabile, caro Marcello, che i ritmi potrebbero anche scemare. Intanto al primo stop di questa partita Alessandro Bertolucci ha chiesto un time out. Intanto c'è il quinto fallo di squadra del Breganze che si avvicina agli 8 del Trissino. Intanto le due squadre vanno come detto alle rispettive panchine per le informazioni degli allenatori. Ci vorrebbe davvero il microfono per sentire cosa dicono, perché darebbe anche a noi una arma in più per raccontarvi questa partita, e sarebbe davvero interessante sentirli entrambi, perché stiamo parlando di due allenatori di quelli che mettono la loro firma, la loro impronta sulle squadre che allenano. Abbiamo parlato prima di Alessandro Bertolucci, credo che sia necessario parlare anche di Diego Mir, che a Breganze sta facendo un lavoro di lungo periodo che coinvolge anche il settore giovanile di Breganze, che è sempre uno dei più interessanti da tenere d'occhio, perché è in grado di sfornare grandi campioni, al di là dei breganzesi che giocano qui. Checco Compagno, tanto per citarne uno che forse hai già visto giocare qualche volta, viene da lì, e sicuramente la mano di Diego Mir anche in questo caso e la sua esperienza conta, e la sua squadra gioca come vuole lui. È un allenatore che dà veramente l'impronta alla squadra. La squadra, tra l'altro il Breganze viene a 3 vittorie consecutive, scusate, il Sarzana ha 3 vittorie consecutive con San Diego e Vercelli. Il Breganze da 2 ha battuto 5-1 il Viareggio e 3-2 a Follonica, ed è difficilissimo. Forse credo che la pista di Follonica fosse battuta 1 anno e mezzo in campionato, se non vado male con i sì, ricordi bene. Esatto, effettivamente il Capannino è uno di quei posti in cui andare a vincere è sempre piuttosto complicato. Magari aiuta il fatto delle mattonelle, perché in Italia, lo ricordo sempre, sono solo 3 le piste, questa, quella di Follonica, quella di Vercelli. Occhio, c'è uno scippo da parte di Rampuglia, la sfera resta lì e non entra. Colossale errore e occasione per il Sarzana. Sì, l'errore, se non sbaglio, è stato di Dal Santo, che si è fatto portare via la pallina da Rampuglia, un po' come era successo in occasione del pareggio, del gol del pareggio del 2-2. Questi due argentini, quando pressano molto alti, sono davvero pericolosi, perché sono in grado con la loro tecnica, la loro rapidità, di mettere in difficoltà chiunque. Attenzione a questo missile da distanza ora, e questa volta è andata bene a Bruno Sgaria, scusate, perché il lanza e schiaccia è finito di pochissimo a lato, forse toccato anche dal portiere del Breganze. I due portieri questa sera si meritano tutto il sapone per la doccia, perché stanno facendo gli straordinari, visto i bombardamenti che arrivano da tutte le parti. Ok, sì, sicuramente questa sera sono stati un fattore. Lo è stato Simone Corona, e non ho mai visto davvero parare a dei livelli così alti. Mi viene in mente un 2-0 con il Follonica, che è stato assolutamente determinante, perché in quel caso davvero erano solo sul primo palo un momento felino, sul secondo a chiudere, e se il Sarzana è qui a 9:23 dalla fine, a 9:21 dalla fine, a giocarsi la Coppa Italia, lo deve tanto anche al proprio portiere. Ora, come stavamo anticipando, Marcello, forse i ritmi un filino calano
ma un po' di stanchezza potrà anche cominciarsi a sentire. E io credo che oltre a un po' di stanchezza comincia a entrare anche un po' di paura di perdere, perché è vero che fino a questo momento a botta è arrivata immediatamente risposta e quindi sostanzialmente siamo sempre stati in equilibrio in questa partita, ma è anche vero che subire un gol a 9 minuti alla fine costringe ad accelerare davvero i tempi e ad aprirsi, e quando sei stanco il gol di Muglia, mamma mia, un rovescio mamma mia, clamoroso, una botta. Simone Corona questa volta non ha visto partire il tiro, l'esecuzione qua, la mitraglia dell'uomo con la fascia in testa da Viareggio, Samuele Muglia, guardate, parte, ma da dove ha tirato? Una bordata che bacia il palo di destra e poi si infila incattevolmente per il Breganze, che ha 9-0-2 dalla fine, adesso è avanti 3-2. E adesso vediamo se quello che stavamo giusto dicendo è vero, perché stavamo appunto dicendo che chi va in svantaggio adesso dovrà per forza accelerare i tempi e forzare un po', aprendosi al contropiede. Terzo vantaggio del Breganze in questa partita. Nelle due occasioni precedenti il Sarzana è riuscito a rispondere, ora è chiamato a un'impresa di nuovo. Corona interrompe questa azione, può partire il 3 contro 2 del Breganze. Rampuglia ha l'occasione, poi arriva Borsi. Ha davvero sprecato una grandissima occasione Rampuglia in questo caso, perché era di fatto a tu per tu con il portiere Sgaria, messo benissimo. Attenzione ora al contropiede del contropiede Breganze, che non è un 3 contro 1, perché arriva a porta vuota, sbaglia Muglia perché Mijan si era fermato proprio per non prendere questa situazione offensiva, ovvero un contropiede. C'è il rovescio di Borsi, c'è la grande chiusura di Cocco. e qui il Breganze Mi piacerebbe rivedere la situazione di prima, perché era un 3 contro 1, ma Mijan si è fermato proprio per vedere di prendere il contropiede. Ma attenzione, solo Tessidò, l'intervento decisivo di Franin Pinazzar, perché mette la time punta. out immediato di Bertolucci, perché il Sarzana ha accusato il colpo, ha lasciato due contropiedi davvero pericolosi. Muglia si è mangiato la pallina che poteva valere la Coppa Italia, perché avrebbe messo una pietra su questo match, invece rimane tutto aperto. Qui vediamo il testa a testa messo in porta praticamente, Rampuglia non riesce, guardate lo sguardo attento di Bruno Sgaria in queste riprese. Mijan si è fermato dietro, porta vuota completa, ha sbagliato l'impatto un po' come Lucas Martinez poco fa. Eccolo qui, guardate, deve solo infilarla, forse c'è stata anche una deviazione. Mi viene il dubbio che l'abbia toccata Corona. Esatto, e se lo ha fatto. Se ci fanno rivedere l'inquadratura dal basso cambierebbe completamente la valutazione, perché sarebbe non più un errore di Muglia ma un vero e proprio miracolo di Simone Corona. Il dubbio mi è venuto anche a me che non sia stato un tocco dall'inquadratura bassa, mentre da quella alta ero abbastanza tranquillo che fosse un errore di Muglia. Il fatto sta che la palla non è entrata e la partita rimane in equilibrio, anche se il Sarzana ora deve mettere ordine alla sua manovra, perché dovrà attaccare, e conoscendo Bertolucci intanto, ecco, lo rivediamo, guarda, dal basso, da questa telecamera, eccolo qui. Col pattino forse. No, ha proprio tirato fuori. È arrivato lunghissimo Muglia, se l'è trovato un po' troppo avanti, il passaggio che poteva, Marcello dice, chiudere la partita 4-2, attenzione, anche se ha 8 falli di squadra contro il Sarzana. Eppure, ora dai, ripartiamo, 8 alla fine, 3-2, la partita è viva più che mai. Chissà Bertolucci cosa avrà detto nell'ultimo time out a disposizione della formazione ligure. Va forte, Borsi recupera la pallina, credetemi, numero 1000 di questi 3 giorni, e va a scambiare con Rossi. Ora un attimino di calma, chissà cosa ha disegnato, forse un gioco proprio per lui, per spaccare la partita con un break di Rampuglia o un ingresso laterale per Chicco Rossi che sta lavorando, ma ora è alto. Questi generalmente un po' le mosse, diciamo, usuali di questo Sarzana. Carica Borsi, eccolo qua Rampuglia, ma è altissimo il Breganze. Vedete Mattia Cocco che va a contenere Chicco Rossi, Mijans è lì a far guardia insieme a Martinez e Tessidò. Adesso sono scesi tutti in area, allarga un po' il gioco, mette in mezzo una pallina che è velenosa da parte di Franin Pinazzar, ma c'è la ripartenza Breganze, è un 3 contro 3, cade Mijans. Tessidò deve saggiamente gestire anche il tempo, perché ora gestione tempo da una parte, dall'altra forzare sì ma non troppo. Esattamente, anche se
fra un paio di capovolgimenti di fronte il tempo sarà talmente diminuito che se il Sarzana non recupera dovrà per forza di cose aprirsi ancora di più. Senz'altro Alessandro Bertolucci ha messo in conto anche questo tipo di indicazioni. Intanto qua errore gratuito del Breganze. Esatto, lettura errata di Mijans che va con un passaggio diagonale del traffico che poteva anche essere causare danni peggiori, perché poteva essere intercettato. Qua Chicco Rossi prova a giocarsela, lui è bravissimo in girata, stop e giro, è veramente un pezzo della casa, un pezzo pregiato, ha fatto un gran gol nei quarti. Qua Pinazar viene fermato da Lucas Martinez, Rampuglia gira dentro porta, prova un numero, c'è la schiena, Lucas Martinez, la palla gli picchia lì, va a cacciare la pallina, gliela porta via Rampuglia, attenzione, solo Borsi, il numero è quello grande di parata Mijans che rientra, la lettura difensiva da parte di Mijans che ha recuperato una pallina. Però un'altra pallina recuperata da Rampuglia e persa dai difensori del Breganze in una situazione davvero davvero molto pericolosa. Qui il miracolo vero lo ha fatto Bruno Sgaria, perché ha parato la seconda conclusione di Rampuglia alla perfezione. Non era facile, attenzione al contropiede ora Borsi con Rossi, vediamo se chiude la difesa, si fa in tempo ma Borsi mette in mezzo, ancora Sgaria, ma è ancora il Sarzana che spinge a testa bassa senza però scoprirsi. Ora però Rampuglia perde una brutta pallina e parte il contropiede, ma vedremo se Cocco va al tiro, rimpallato dalla parte opposta Rampuglia, arriva Borsi a sostegno anche i Pignasar, la conclusione, pallina che esce e Sarzana che butta via, Breganze che butta via, questo è un po' un segno di nervosismo. Manca 5 alla fine, adesso Sarzana deve per forza accelerare, Sarzana che è sotto 3-2 ma non merita veramente la sconfitta. Ora Rampuglia, la punta di velocità per Borsi, c'è il lavoro centrale di Chicco Rossi, quello che vi ho detto un minuto fa, ovvero occhio al lavoro centrale Chicco Rossi, la fase di sbarcamento è un 3 contro 2, la palla salta, arriva Texidò, c'è Lucas Martinez a rimorchio, c'è la lotta con i Pignasar, il fallo è quello di Lucas Martinez, dice Ferraro dalla panca che è time out, questa volta è quello di Diego Mir. Evidentemente Diego Mir vuole un po' richiamare i suoi ad una maggiore attenzione, si scambiano i 5 i giocatori del Breganze, ma è davvero un momento delicato. Il Sarzana ha messo in difficoltà il Breganze spingendo a tutta verso l'area, sfruttando le capacità tecniche dei suoi argentini nel recuperare palla e nell'indurre all'errore i giocatori del Breganze. Il gol di vantaggio non è mai stato così in pericolo come negli ultimi minuti. Intanto il pubblico di fede sarzanese incoraggia i suoi. 4 minuti e 46 secondi, credo che questo fosse il secondo time out anche per il Breganze, quindi non dovremmo averne più, anzi no, è durato troppo, quindi era il primo. Hai usato tu Balmaseda e uso io un messaggio privato. La mamma di Checco Compagno che abbiamo nominato ci ha definito spassosi, quindi tecnicamente caro Marcello non andiamo bene. Una cosa simpatica, speriamo sia piacevole il commento, come è piacevolissima, gradevole questa partita perché è semplicemente meravigliosa. Manca 4:35, Sarzana deve cercare di provare a rimontare, ora quasi un recupero di Borsi, adesso il Sarzana va a prendere a tutta pista il Breganze, ma non sarebbe, non potrebbe essere altrimenti. Eccolo qua, recupero nel passaggio, fa una cosa bene, fa la seconda un po' peggio, ovvero Rampuglia che serve Borsi, c'è Chicco Rossi che parte lontano, ma è già posizionata la retroguardia del Breganze. 4 minuti e poco più al termine. Marcello, guarda com'è alto il Breganze. Sì, ovviamente per evitare la partenza in velocità tengono molto alti i portatori di palla del Sarzana, costringendo sostanzialmente a questo tipo di soluzioni. Attenzione però, perché difendere così alti, quindi lasciare ampi spazi, se ti parte in dribbling e in velocità Rampuglia, che però gioca generalmente nella parte più avanzata, esatto, ma se viene a prendere la pallina e parte in contropiede può lasciare lì i suoi avversari. Chiave di lettura di questa situazione, avete visto come Rampuglia è uscito dal gioco dietro porta, dopo 3 passaggi a sinistra è partito il tiro di Rossi proprio per cercare la sua deviazione. Ora si potrebbe anche giocare ai 45 secondi per il Breganze, manca 3:44, forse mi pare non siamo mai andati ai 45 secondi in questa serata. Qua Lucas Martinez che però non punta alla porta. In
45 secondi hanno fatto anche 4 tiri in porta in questa partita, altro che arrivare al limite dei 45. Ovviamente il Breganze ora ci proverà a usare anche quest'arma. Passaggio per Lucas Martinez che corre terribilmente per il Salzana, che sembra lento per il Breganze. Qua a questa pallina, ora gira fuori, vediamo Mijans che tira, prova una conclusione, attenzione l'extra pass, Lucas Martinez che fallisce e poi saltella nervosamente, ha sbagliato un tiro ancora da vicino. Ha parato Corona ed è stato bravo Corona all'intervento. Occhio al break di Rampuglia, di rincorsa e Pignazzara il suo angolo, e qui Sgaria fa una grande parata. Però avete visto che il Salzana riesce comunque in ogni transizione a rendersi pericoloso, ad andare alla conclusione, a mettere in difficoltà l'estremo difensore del Breganze, che sta facendo davvero un finale di partita eccellente, così come dall'altra parte Corona sta tenendo in piedi la squadra. Può permettersi il Salzana anche di attaccare con molta veemenza, anche perché dietro ha le spalle coperte. Attenzione, Rossi si libera, mette in mezzo, chiede un tocco di bastone il giocatore numero 57, tutto regolare per l'arbitro. Poi c'è il fallo di squadra, numero 9. Il blocco irregolare, probabilmente si è mosso un attimino in quella situazione, mi pareva Rampuglia, non so se riusciamo a rivedere questa ultima azione, se ce la potremmo farcela. Qui c'è il blocco irregolare ed è il fallo numero 9. Attenzione, perché se deve andare a cercare pallina con 9 falli contro, può andare incontro anche al 10° tiro, ma occhio perché qui c'è un controllo sbagliato di Lucas Martinez. Parte Rampuglia, chiude il gancio, la ribattuta fra di Pinazzar, gli resta sotto, gli saltella davanti al bastone. E qui Pinazzar si è mangiato l'occasione del pareggio, ma Breganze sta buttando via palline. Sarzana ora con Chicco Rossi che fa la cosa peggiore in questo frangente, ma è ancora la formazione ligure che controlla. In precedenza davvero grandissima occasione, prima per Rampuglia, è stato bravo ancora una volta Bruno Sgaria, poi Pignazzar che non ha trovato il tempo giusto sulla pallina ribattuta. È comunque una partita non finita questa, 100 secondi tutti da vivere, perché Sarzana sta provando di tutto. Ora però attenzione, Borsi commette inevitabilmente il fallo numero 10. Questa era la spada. Anzi no, forse non è il 10° fallo, è un tiro diretto, perché Borsi ha fatto fallo sull'ultimo uomo lanciato a rete del Breganze. Infatti i falli rimangono a 9 e questo è semplicemente un tiro diretto senza espulsione. Avete visto qua Gerard Texidò che in stagione ai tiri diretti, e questo nel volley è un match point. Sì, assolutamente. Abbiamo parlato tanto di basket, perché Texidò viaggia col 44.44%, 4 su 9 in stagione per Gerard Texidò, per l'ex giocatore del Noia, che a breve, il 22 marzo prossimo, compirà 30 anni. Noia Voltregà, anche l'ultima Final Four di Coppa CERS. Qua può chiuderla Gerard Texidò contro Simone Corona, il gancio e poi ancora fantastico, tiene in piedi vivo l'ultima flebile speranza per il Sarzana, Simone Corona. I tifosi si chiameranno incessanti, ma questi sono immortali, perché davvero attenzione, ora un'altra occasione e Corona la tiene ancora viva, però sbagliano i suoi il rilancio. Eccolo, e qua c'è il 10° fallo. Sì, Rampuglia si è tolto proprio, doveva fare qualcosa in più qui, o pallina o fallo, non puoi permettere che giostino ai 45 secondi, è inevitabile. Qua c'è Eloy Mijans, uno che ha giocato anche con la maglia della propria nazionale e che è stato determinante nella vittoria della Coppa CERS nel 2014 proprio contro il Breganze. Ora lui potrebbe, da lui che ha dato grande secondo match point, ed è il secondo match point. Siamo passati al volley, come dice, o al tennis. Marcello Bulgarelli, manca 1:13. Attenzione, batte secco il casco, ancora Simone Corona ci mette la faccia in tutti i sensi, anche la testa oltre al cuore. Qui a occhio, perché qui Rampuglia se ride Galoppi, è uno al quale non puoi andare a ridere nel volto. C'è il warning, voi non lo vedete ma è un cartellino giallo. Io spero tantissimo con tutto il cuore, proprio per una maggior chiarezza al pubblico di questa disciplina, che venga inserito il vecchissimo ma tanto chiaro. Deve stare tranquillo il Sarzana, ha passato lo scoglio del 10° fallo, ci sono 67 secondi, rovinare tutto con un'espulsione per protesta sarebbe davvero ridicolo. Riconquista palla ora il
il Breganze riesce a tenerla, non può giostrare ovviamente fino alla fine, e ora il Sarzana però può andare davvero in pressing perché non ha più il pesantezza. Intanto esce Corona e si gioca 5 esterni contro 4, entra Fantozzi come quinto giocatore, gioca il tutto per tutto a 53 secondi dalla fine Alessandro Bertolucci. 5 contro 4 gli esterni, senza portiere il Sarzana, non c'è spazio per errori, o si segna o si muore. E il passaggio di Fantozzi per Rampuglia era perfetto, Rampuglia sbaglia l'aggancio, ancora Fantozzi, ancora lui che mette in mezzo, pallina alta, va a riprendersela però ancora il Sarzana. C'è una punizione sempre in favore, c'è stata la parata forse anche in questo caso di Sgaria, perché la punizione è per il Sarzana. Quindi 30 secondi alla fine di questa 50esima. In 23 secondi 2 tiri pericolosi, tutti e due peraltro ispirati o partiti direttamente dalla stecca di signore con la giacca blu. È il sindaco che avete visto inquadrato. Attenzione dunque, 30 secondi di speranza per il Sarzana, vediamo cosa proverà con il cuore, difende in 4, vedete il rombo davanti al proprio portiere. Qui Fantozzi, gioco fuori, Borsi deve tirare, Rampuglia c'è traffico, passa il tempo, non c'è spazio per la conclusione, Rampuglia è centrale, va Tessidò, c'è raddoppio sistematico ovvio, Rossi esce con la pallina ma è bravo Mattia Cocco che recupera questo, c'è un fallo, una spinta di Mices, attenzione perché questa spinta alla balaustra viene chiamata come fallo di squadra, la palla fuori, Pignazare con la punta del gambale, Sgaria consegna la coppa numero 4 al Faisane Lanaro Breganze. La gioia di Mattia Cocco e dei suoi compagni per questa vittoria, ma non vedete inquadrato il pubblico di Sarzana che applaude i suoi beniamini in una festa completa per tutte e due le formazioni, ovviamente in visibilio il tantissimo pubblico venuto qui da Breganze per questa finale che si gode una vittoria forse insperata, anzi certamente insperata alla vigilia, ma il Breganze veramente ha fatto tutto quello che poteva fare nel corso di questa Coppa Italia, perché ha vinto partite difficili contro avversarie toste, ha fatto fuori il Valdagno, poi ha battuto il Forte dei Marmi e questa sera si è conquistato sudandosela fino alla fine la Coppa Italia numero 4 della sua storia. La festa è meritatissima per la squadra e i giocatori del Breganze, ma davvero è commovente quello che sta succedendo dall'altra parte, con il pubblico del Sarzana tutto in piedi ad applaudire i suoi come se avessero vinto, e del resto questa storica finale per la formazione ligure è un successo, anche se non sarà la Coppa Italia. Peccato i due fratelli Bertolucci, c'erano due doppiette oggi, c'era quella del Montebello che è riuscita e c'era quella dei Bertolucci, una alla guida del Correggio, una alla guida del Sarzana, che invece non è riuscita, ma i due hanno dimostrato di avere grandi qualità, non solo da giocatori che le avevano già dimostrate in passato, ma anche da allenatori con cui avranno grande futuro. E qui abbiamo qua, man of the match, quello che ha segnato il gol decisivo. Stefano Zamperini è quasi pronto con Samuele Muglia per questa meritatissima intervista dopo partita, con tanto di maglia celebrativa. Linea a Stefano Zamperini. Con Samuele Muglia, l'MVP di questa gara, match winner. Cosa volevi di più da questa giornata, da questa serata, la tua forse prima Coppa Italia? La mia prima Coppa Italia ne avevo persa una molto simile proprio contro il Breganze col Viareggio, e stasera mi sembra un sogno. Ho avuto paura di non dormire per un anno con quell'errore banale che poteva chiudere la partita, ma abbiamo tenuto una grande squadra. Alla fine avevo anche un problemino alla coscia, però non abbiamo mollato. È stata un'emozione veramente fantastica. Ci tengo a fare una piccola dedica a tutti i tifosi, che sono veramente tantissimi, ai miei genitori e alla mia amica che sono venuti da Viareggio, a tutti i viareggini che hanno creduto in me, e poi una dedica speciale che purtroppo è 5 anni che voglio dedicarlo al mio amico che è scomparso prematuramente nel settembre 2012.
e anche a Matteo Ricci e Alessandro, che è un altro ragazzo scomparso di Viareggio. Quindi ora vado a festeggiare. Ma un'ultima domanda, te da Viareggino a Breganze, primo anno una scommessa per te, cosa vuoi dire della tua carriera? Insomma, ne hai avute, hai detto te, vissute tante, ma che dire, questo gol cambia tanto. Questo cambia tanto, sicuramente mi porta a avere un titolo e sono davvero, guarda, non ho veramente parole perché non me l'aspettavo, è stata una 3 giorni veramente difficilissima, ma grazie a Dio. Grazie Samuele, prendiamo subito il capitano Mattia Cocco, vediamo se ci vede, un attimo solo che andiamo a prenderlo. Era doveroso sentire il capitano Mattia Cocco che ieri avevamo sentito, una grande gioia Mattia. Sì, siamo felicissimi, ci credevamo da venerdì, l'avevamo preparata benissimo, oggi sapevamo che sarebbe stata una partita durissima, loro hanno dimostrato di aver fatto 3 grandi partite per arrivare fino a qui, ma noi la volevamo a tutti i costi e ci siamo riusciti, siamo felicissimi. Dopo 4 anni dall'ultima vittoria, Breganze entra nell'Olimpo perché è la terza società a vincere per numero di Coppa Italia. Cosa vuol dire per la tua carriera? Io sono felicissimo, è stata una Coppa Italia bellissima. Noi a Breganze era ora di dare una spolverata alla bacheca e quindi sono felice per tutte le persone, per la società, per chiunque, per tutti quelli che hanno lavorato per far sì che tornasse a Breganze. Sono contentissimo. Grazie Mattia, siamo alla premiazione. Coach Diego Mir, che dire, una grande partita di intensità, di grinta e di voglia per questo Breganze. Sì, di intensità, perché certamente penso che oggi non abbiamo fatto una buona partita, no? La prima parte Sarzana è stato meglio, non abbiamo trovato mai il punto della partita, né in difesa né in attacco. Penso che loro hanno fatto un buon lavoro in questo, ma oggi abbiamo andato con il cuore, certamente, perché qualche soluzione che abbiamo cercato non funzionava. Certe volte passa questo, ma alla fine una finale non è per giocare bene, no? È per vincere e basta. E per la tua carriera una vittoria in Coppa Italia vuol dire tanto, anche no, però insomma abbiamo visto un hockey molto grintoso, molto veloce, quello che volevi te insomma. Sì, penso che sia stata una bella Coppa Italia. Noi abbiamo giocato 2 grandi partite, dopo oggi certamente abbiamo arrivato un po' stanchi, ma bene, l'importante non è lo che io può vincere, no? L'importante è questo, l'allegria del nostro paese, della gente, e certamente per me è molto importante per il lavoro di Turle e di Volpe, la società che è grandissima. Grazie, buona festa Diego Mir, a voi lassù. Il verdetto della pista è sempre appellabile, l'unica cosa che nello sport nessuno può discutere. Il Breganze ha avuto il merito di crederci anche dopo che il Sarzana per 2 volte era riuscito a recuperarlo, ha trovato in questo incredibile gol di Muglia il suo punto di forza, mentre i tifosi del Sarzana sparano anche i botti di Carnevale davvero commoventi. Ma di là si sente più l'audio, ovviamente le Breganze sono un po' di più, quelli di Sarzana hanno continuato a cantare per la propria squadra, seppure sconfitti, ma sconfitti solo per un 3-2, per quel gol decisivo di Samuele Muglia. Ha ragione Diego Mir, dice quella frase, innanzitutto ha reso onore al Sarzana, ma le finali non sono per giocarle bene, sono per vincerle. E certo, ovviamente questa è l'unica cosa che conta, perché è quella che rimane scritta negli annali. Intanto qui è cominciata la cerimonia di premiazione che ovviamente seguiremo in diretta. Ti faccio un'altra domanda, anzi una suggestione. Questa Coppa Italia dichiara
che i playoff saranno uno spettacolo, perché è vero che sui playoff si gioca al meglio delle 3 o al meglio delle 5 e i valori tendono a premiare e tendono ad essere favorite le squadre che hanno valori tecnici superiori, però abbiamo appena visto una finale tra Sarzana e Breganze che non saranno probabilmente tra le prime 4 e quindi saranno le avversarie delle favorite, però la dichiarazione di guerra che fanno stasera è di quelle importanti. Attenzione, il Forte ieri ha fatto vedere di non essere a posto. Il Breganze ha vinto una grande partita, un 6-2, un divario importante. Occhio, perché poi il Breganze non ha le coppe, il Forte va al secondo, è già ai quarti di finale, è passato nel girone, ha eliminato il Liceo La Corugna, quindi è un impegno psicofisico, proprio di preparazione importante per il Forte dei Marmi. Il Lodi ha fatto vedere di avere delle pecche grandi con il Trissino, perché il Lodi per il terzo anno consecutivo esce ai quarti. Occhio, la Cabala dice che lui non resende, per 2 volte è uscito ai quarti e che poi ha vinto lo scudetto e qualcuno comincia a pensare che lo faccia apposta e sono tutti felici. Però anche tu mi spiegavi come a volte si preparino degli eventi. Anche Lodi, tra l'altro, sempre discorso Eurolega, giocherà proprio sabato, dove gli italiani saranno impegnati in gare alcune decisive. Proprio il Lodi dovrà battere i francesi del Quebec per andare poi a sperare che il Porto batta il Reus, e noi tutti lo preghiamo. Andrà ai quarti, anche lì energie psicofisiche, tanto lavoro, poi chissà mai, noi tiriamo che arrivino alle Final Four, perché no? Queste squadre sono costruite per tenere ancora alto il nome dell'Italia in Europa. E aggiungiamo un'altra cosa, grazie a Mediasport Channel, a Sport TV e ovviamente a hockeypista.fisr.tv.it, alla nostra web TV, seguiremo da vicino davvero molti di questi eventi, visto che alcuni li produce anche il World Skate Europe per quanto riguarda le coppe europee, ma quello che noi vogliamo fare ovviamente è riportare questo spettacolo. Questo è stato un grandissimo spettacolo, quello di questa sera, a portata di tutti. Intanto abbiamo anche l'onore di avere un ministro della Repubblica che è di casa qui, perché Erika Stefani, ministro per le autonomie, non solo è di Trissino, ma suo padre è stato presidente della società di hockey, quindi si può parlare di tutto tranne che di passerelle. In questo caso parliamo di tifo quasi. L'hockey in casa, anche lei, personaggi dove sono? Ne abbiamo trovato un altro dopo Pippo Pozzato, Murigno e Rui Costa. Esattamente, personaggi che hanno dato una mano, hanno aiutato a organizzare questa manifestazione, che non è stata scevra di polemiche, e io faccio un appello al prefetto e al questore di Vicenza. Guardate qua, guardate che cos'è l'hockey e guardate come si comporta il pubblico dell'hockey. Tifoserie. Ieri la curva del Trissino era tutti ragazzini, hanno perso, hanno applaudito fino alla fine. Lo sport non è che ha vinto, ha trionfato in maniera, ma proprio per distacco. Davvero è stata una 3 giorni stupenda. Dispiace da morire per quelle polemiche che ci sono state, si sbaglia, ci sono stati sicuramente gli errori, vabbè, ma questo lo sappiamo, non ne vogliamo neanche parlare in questa sede. Di sicuro c'è tanto da migliorare, ma quello lo si può fare solo con la programmazione e con il lavoro. La programmazione e il lavoro che è alla base di questo enorme successo, che, come dici tu, non è una finalate. A me piace chiamare finalate e si chiama finalate, però ci sono state le donne che hanno avuto il loro spazio, che meritano un evento che deve assolutamente salire. Prendiamo esempio anche dalla Spagna, e c'è stata la Final Four di A2. La finale di A2, attenzione, non è stata, è sempre la velocità e la tecnica che rendono grande una partita. Lì c'è stata velocità e tecnica come le gare di A1. Sì, anche perché l'hanno giocata le 2 squadre che stanno al primo e al secondo posto con distacco della Serie A2, che sono le candidate più serie alla promozione in Serie A1. Una delle 2 sicuramente arriverà in Serie A1 perché ci arriva diretta alla fine del campionato. Intanto avete visto mentre noi parlavamo le premiazioni, lo scambio di riconoscimenti tra le autorità, ma adesso entriamo nel vivo perché c'è la premiazione del Sarzana. C'è il Sarzana che è arrivata da quando esiste la finalate, ovvero dal 13-14 alla terza fase finale. Era sempre uscita ai quarti, pensate, nel 14 con il CGC Viareggio e nel 2017 con il Forte. Ora è arrivata alla finale e dunque si merita un grande applauso, ma c'è una standing ovation. Sì, è vero, sta applaudendo tutto il Palasport di Trissino, dalla curva del Breganze ovviamente fino a quella del Sarzana, tutti in piedi a l'applauso, e parte il grazie ragazzi dei tifosi
del Sarzana, e senz'altro quando arriverà il Breganze ricambieranno i tifosi del Breganze nel più sano spirito sportivo. E poi c'è il Breganze che rivince la Coppa Italia per la 4ª volta, ed ora purtroppo non esiste più il grande glorioso Hockey Novara che ne ha 20 nel Carniere. Il Follonica resta con la 9ª vinta l'anno scorso per distacco la prima al secondo posto. Ora c'è solo il Laverda Breganze che alla prima del 68, quella arrivò quando l'Hockey era appena giunto nel paese di Don Piero Carpenedo, quella del 75, e poi quella del 2015. Questa è la 4ª Coppa della società rossonera, è la 2ª consecutiva vinta da un grandissimo attaccante come Lucas Martinez, è la 3ª vinta da Mattia Cocco, che fa dunque negli anni dispari sono quelli buoni per Cocco. Quella del 2013 col Valdagno, del 2015 con il Breganze, la fa tris ancora con questa vinta questa sera da grande giocatore. Forse non avrà più lo sprint di una volta, ma una piastra di ferro in una caviglia. Questo ragazzo, ne parlavo stamattina con lui, davanti a uno spritz per me ma non per lui, ha una piastra nella caviglia e gioca ancora divinamente. Qua il Breganze che si mette davanti a quel cartellone vincitori Coppa Italia 2019 Trissino, location fantastica di una kermesse davvero che ci porteremo dentro a lungo. E mentre il Breganze si prepara a raccogliere la Coppa, io ne approfitto per fare anche qualche ringraziamento, perché questa è stata la nostra prima esperienza di produzione con il nuovo assetto, e allora io non posso esimermi dal ringraziare per il lavoro che hanno fatto Stefano Zamperin e Marzia Catini, che fanno parte assieme a me dell'ufficio di comunicazione, ma soprattutto le voci che si sono alternate a commentare 13 partite in modo egregio, Ivo Peretto, Domenico Tomba, Nicola Ciatti, Paolo Virdi che è qui, spero di non essermi dimenticato nessuno, Gabriele Buffoni che ha commentato con noi, tutti gli ospiti che si sono alternati e che ci hanno permesso di raccontarvi per 3 giorni l'hockey, tutto l'hockey. Abbiamo avuto Massimo Mariotti, Pino Marzella, allenatore della nazionale, campione d'Europa Sergi Massià, e personaggi davvero di grande livello. Ho visto prima anche un Nicoletti sorridente per aver vinto lui, che è un classe 76, l'unico portiere italiano ad aver trionfato in Europa con il Tenerife ormai un po' di anni fa in quella meravigliosa isola. Tra l'altro, se non ricordo male, contro il Valdagno, ma potrei sbagliare, in quella Final Four maledetta. E qui ormai siamo alla clou delle premiazioni, medaglie consegnate al Sarzana, medaglie consegnate al Breganze, e ora la premiazione del vincitore della Coppa Italia con Paolo Centomo, che va consigliere federale della Federazione Italiana Sport Hotelistici, che va a prendere la Coppa. Vediamo la consegna al capitano del Breganze Mattia Cocco, ma a fianco a sé vuole sindaco e ministro, giustamente una consegna collettiva, ma quello che importa non è chi la consegna, è chi la raccoglie. E adesso la Coppa lascerà le mani di chi l'ha portata fino adesso, è nelle mani del capitano del Breganze Mattia Cocco, che la alza al cielo per l'alzata di Coppa tradizionale. Il Breganze vince la Coppa Italia 2018-2019 e parte la festa della formazione vicentina e dei suoi tifosi, come d'obbligo in tutte queste manifestazioni. Paolo, siamo arrivati alla conclusione, io ti ringrazio ancora una volta, non ho contato le ore che abbiamo trascorso dentro questo palazzetto, ma lo rifarei da domani, e penso che tutti quelli che sono stati qua si siano comunque divertiti. E ora che c'è la premiazione, chiudiamola con un ultimo commento. Ultimo commento, che faccio un appello davvero, l'hockey è meraviglioso, ha bisogno di queste cose, di tante belle immagini e di qualità, quindi posso fare un piccolo appello a tutti i miei colleghi, gli altri 13 che fanno la 1, davvero raccontatene anche con tanti aneddoti, ce ne sono migliaia, basta anche solo aprire internet e leggere un paio di libri, li trovate, e raccontiamolo così, perché è uno sport meraviglioso. E noi vi rimandiamo ovviamente ai podcast, agli highlights su hockeypista.fistv.it, ai social
della Federazione Italiana Sport Hotelistici, perché la Coppa Italia finisce qui oggi a Trissimo, ma non finisce, non finiamo noi di raccontarvela, andremo avanti per tutta la settimana anche con alcune chicche, con alcuni estratti da questo grandissimo evento, da Marcello Bulgarelli e da Paolo Virdi. Un ringraziamento per averci seguito fino a qui. Finiamo qui. Breganze alza la coppa davanti ai suoi tifosi e su queste immagini vi giungono i nostri saluti e i nostri ringraziamenti.